vedere quante letterine stanno arrivando all'Emporio Solidale in provincia, guardate quante. Sono letterine che scrivono perché il nostro Babbo Natale, che arriverà anche qui, nel Veneto, forse si accorga delle fragilità, delle persone che hanno veramente bisogno di agire, non di parlare. Ecco, questo è un regalo che si dovrebbe fare, soprattutto ai diversamente giovani, che sono stati la nostra forza, sono il nostro orgoglio e sono veramente anche il nostro futuro, perché c'è una denatalità che ha dei numeri impressionanti e loro tengono ancora botta. Addirittura arrivano a 100 anni e vanno all'università, nonostante anche acciacchi. Però ci sono acciacchi, patologie. Questa mattina parleremo nella prima parte di Parkinson e ne parleremo. Presentati, Giovanna Grando. Io sono Giovanna Grando, sono anche una malata di Parkinson e presidente dell'Associazione Parkinson di Treviso e siamo anche i coordinatori di tutte le associazioni Parkinson del Veneto. Cosa dire? La letterina che scriveresti a Babbo Natale. Il desiderio. Allora, il desiderio che è di tutti i nostri soci, percorsi che ci diano informazione su come poter avere l'accesso a tutti i servizi. In Regione si sta preparando il PDTA, è stato demandato anche alle ULSS. Spieghiamo cos'è perché magari a casa non lo sanno. È il piano diagnostico terapeutico che delinea i bisogni e anche proprio il percorso di assistenza per la patologia di Parkinson, per la malattia di Parkinson. Si sta lavorando per dare queste informazioni e sono necessarie, basilari queste informazioni, perché senza un percorso chiaro che noi come associazione cerchiamo di dare, non si va da nessuna parte. Lo stiamo preparando, siamo presenti anche ai tavoli di lavoro, però ripeto, mancano le informazioni corrette in molti ambiti. Credo che questo sia il primo lavoro da fare, che sia il più importante, quello dell'informazione. Più che dell'informazione, non è anche un problema di competenza delle persone che tu trovi delle volte negli uffici, che magari non sanno, non conoscono? Ecco, questa preparazione e competenza che dovrebbe essere fatta, specialmente quando tratti il sociale, quando tratti soprattutto con persone che hanno bisogno di una risposta certa, non andare su e giù perché qualcuno si passa il cerino e tu rimani col cerino in mano dopo aver perso una giornata e magari anche con problemi. Prego, Giovanna. È correttissimo quello che sta dicendo Mirella e proprio per questo parlavo di informazione e formazione, perché per dare l'informazione bisogna essere formati e dare l'informazione anche con gentilezza, perché se non si conosce l'informazione che si deve dare, basterebbe un semplice non conosco, mi informo e la richiamo, e già la persona che dall'altra parte chiama o lì davanti allo sportello si calma, perché avere un problema e non saper come risolverlo e, come appena detto, andare di qua e di là non è per un malato e una persona fragile facile. Quindi in questo ci vuole la formazione delle persone e la gentilezza. Allora adesso presentiamo il professor Clama, che qualcuno di voi conosce. Prego, professore. La letterina? La letterina, prima di tutto, sì, professore, la sua letterina, allora, che è importantissima. Sì. Allora, se io dovessi pensare a una letterina al Babbo Natale, penserei ai fondi per la ricerca. Perché penso che anche per il Parkinson, come per altre patologie, sia molto importante la prevenzione, e per la prevenzione può essere possibile quando la ricerca è in grado di individuare almeno alcune cause o concause. E attualmente invece i finanziamenti sono stati ridotti alla ricerca sia all'università sia al CNR e noi speriamo che Babbo Natale ci porti qualche finanziamento. Professor Clama, secondo lei a cosa è dovuto questa mancanza, non sicuro di sensibilità, ma mancanza di impegnarsi, proprio investire su quello che è il fondamento della nostra salute, che è la ricerca. Ricerca e tecnologia. Noi abbiamo visto che hanno fatto passi da gigante, specialmente la tecnologia,
basta vedere cosa è riuscito a fare il professor Gerosa, e questo la dice lungo: scienza e ricerca, se tu investi trovi anche trovi i risultati e arrivi all'obiettivo. Ma c'è qualcuno che non sente. Quando c'è stato il problema di questa pandemia che veramente ha sconvolto il mondo intero, hanno investito perché hanno preso paura. Avevano paura di morire. I grandi della terra, siccome avevano paura di morire, non c'era tanta alternativa. Allora hanno investito e abbiamo visto in poco tempo cosa sono riusciti a fare. Addirittura la rete tra scienziati, tra ricercatori, ed è arrivato il vaccino. Pensate cosa potrebbe arrivare se investissero nella scienza, nella ricerca, soprattutto su questi geni che abbiamo, che poi vanno all'estero e li perdiamo perché non ritornano più. Fortunatamente qualcuno ne rimane, ma per quanto tempo? Ecco, secondo lei cosa c'è che non riesce a fare questo paese? Nel senso che noi eravamo la quarta potenza mondiale e abbiamo nel DNA questa creatività che tutti veramente ci invidiano, perché tutti ci hanno copiato. Avevamo tutto, hanno svenduto il paese e noi che sapevamo fare tutto, dobbiamo comprare nel mondo quello che ci serve. Secondo lei non è una politica cieca, miope, non illuminata, non all'avanguardia, che poi si riflette su questi giovani che non credono? Per fortuna che ne abbiamo tanti di buoni, io li difendo sempre, questo e qua. Esatto. Però io addirittura darei il voto ai sedicenni, diamo il patentino, li mettiamo sulla strada, diamo anche il voto ai sedicenni, perché è preparato forse il trentenne, il quarantenne, il cinquantenne per andare a votare. Prego, professore. Allora con calma. Con calma, tutta la calma che vuole. No, dunque intanto penso che il non investire sulla ricerca è non crederci, più che altro. Facendo un errore gravissimo, come lei ha detto, perché la ricerca significa futuro. Ci sono paesi che investono molto nella ricerca e quindi se pensiamo al Covid e quindi ai vaccini, bisogna intanto credere alla ricerca e quindi credere alla scienza. Questo è il primo punto, diciamo, che secondo me deve essere chiaro. Va bene l'ideologia, va bene le proprie idee personali, ma la scienza è una cosa ben precisa. Bisogna credere nella scienza, investire nella scienza, sapere che la scienza è il futuro non solo nostro, ma anche dei nostri giovani, dei nostri nipoti e pronipoti. Quindi è una scelta che fa il politico nell'indirizzare verso un orientamento più prettamente, diciamo, economico di un certo tipo rispetto a un altro. Che va bene, francamente va bene, ecco, però non bisogna dimenticarsi che in ogni caso, diciamo, i paesi più avanzati sono più avanzati perché si dotano di intelligenze, di fondi per la ricerca. Da dove è venuto il vaccino per il Covid? Da chi ha investito sulla ricerca. In questo momento noi vediamo che questo non è così, diciamo, automatico. Ma pensando proprio al Parkinson, noi sappiamo che comunque sono stati fatti parecchi passi avanti. Abbiamo delle idee su che cosa può essere facilitante, come dire, la salute, quindi la non caduta, uso questo termine anche se non è proprio adeguato, in questa patologia che in qualche modo diventa abbastanza impegnativa per chi la subisce e per i familiari e coloro che assistono i malati di Parkinson. Questo è quello che io penso su cui riflettere adesso, ma anche nel futuro, nonostante, diciamo, i finanziamenti, i fondi statali siano così pochi per qualsiasi tipo di investimento. Lei è anche caregiver. Cosa dice di questa figura che si fa fatica a riconoscere? Da poco ne sentiamo parlare. Io ho una mamma, una moglie, che il marito invece con l'Alzheimer, ha 40 anni, che si è vista rifiutare questa figura con 2 bambini. Uno è stato premiato anche dal presidente Mattarella come alfiere della Repubblica. Io dico sempre meno medaglie e più aiuti economici, perché questa mamma, ancora adesso l'abbiamo intervistata poco tempo fa,
non riesce a capire come fare ad andare avanti, con 2 bambini che crescono, 2 ragazzini, con questo marito che è rinchiuso in una RSA che non dovrebbe essere, perché i bambini quando vanno a trovarlo dicono: ma perché il nostro papà è qua, mamma? Come mai? Perciò pensate anche che trauma a questi bambini, a questi ragazzini che devono crescere anche in fretta, perché il bambino deve diventare adulto in fretta. E lei anche l'altro giorno che l'abbiamo intervistata ha detto: ancora non sono riconosciuta. Prima non ero riconosciuta come caregiver, adesso mio marito è nella RSA e perciò ho perso anche quello che nel momento che dovrei averlo avuto. Cosa faccio? Ecco Giovanna, a queste donne, a queste mamme, a queste famiglie che cercano in tutte le maniere veramente di sopravvivere a quello che è anche un fattore economico molto importante, ecco, a questa malattia, a queste malattie che veramente, come dici tu, se si investe forse del sollievo si potrebbe avere. Io capisco che non si potrà parlare immediatamente o a breve termine di guarigione completa, ma di sollievo, di aiuto sì, quello sì. Io ho detto che si vadano a leggere i contributi che ha dato la Regione a tante associazioni, ecco, perché sono pubblici, erano l'altro giorno nel giornale che vi ho detto, perciò capite che forse non ci siamo proprio, non perché per carità non siano meritevoli, ma penso che gli aiuti economici vadano dati a persone, a famiglie, associazioni che veramente sono nel pezzo e che tu sai che hai bisogno. Giovanna. Sì, questo è un argomento non difficile di più, perché ad esempio l'esempio che ha fatto, una persona malata di Alzheimer 40 anni, come può essere un malato di Parkinson 40 anni, non è contemplato perché dai 65 anni si può fare ricovero prima, è un qualcosa, può essere riconosciuto, ma con adempimenti burocratici non facili, quindi non siamo neanche, dopo i 65 anni ti puoi ammalare e aver bisogno del caregiver o altro. E già questo a livello nazionale è una normativa che ci dice tutto, che c'è poca chiarezza, che non ci siamo, non è facile, perché come ha detto prima Luigi, è difficile, la malattia tocca il malato, ma il caregiver è quello che si porta alla fine tutto il carico e ci serve l'aiuto e serve il sostegno. Si sta lavorando a livello nazionale per questo, però attualmente non è riconosciuto. Un caregiver ha bisogno di sostegno, perché una persona giovane, come appena detto, con 2 bambini, cosa può fare? Cosa può fare? O lavora o sta a casa, però per stare a casa ha bisogno di un sostegno economico. Non è una cosa facile. In Veneto, devo dire la verità, ci sono i centri sollievo, cosa unica che non ci sono nelle altre regioni, e devo anche dire che per l'anno 2025 sono stati stanziati ancora più soldi per i centri sollievo, che sono dei centri dove le persone possono andare 1, 2 volte, anche 5 volte alla settimana, aiutati dai volontari, educatori, psicologi o altre figure, e danno un po' per dare un po' di sollievo al familiare, e anche dove queste persone stanno insieme e hanno modo di confrontarsi con altre persone che hanno le stesse patologie. Però una cosa unica nel Veneto, e questo è importante, però è vero, mancano le risposte, mancano i veri supporti e aiuto, non c'è, manca la comunità, perché anche il comune, dal comune alla regione, farsi carico, ritornare a fare comunità come c'era una volta, Mirella. È questo che manca, la vicinanza alle persone. Una volta il comune si faceva carico delle persone. È vero che c'è lo Stato, che c'è, però manca proprio la comunità. Non so se mi sbaglio, no, non è che manca ti sbagli, la comunità, Giovanna. manca l'aiuto anche. Mancano i cortili dove le persone si ritrovavano, esatto. E quando c'era un bisogno ognuno si aiutava. Sì. Non ritorneranno più, io sono sicura Sì. di questo, come sono sicura dalle telefonate che ricevo che quelli più arrabbiati anche col diverso, con la persona di colore, sono proprio diversamente giovani. Questo lo dico sempre tutte le mattine. Vero. E questo mi fa male perché sono persone che hanno provato cosa vuol dire anche la povertà, la miseria addirittura, la guerra,
Cosa vuol dire non aver niente, aver fame? L'hanno dimenticato. L'hanno dimenticato. Allora io faccio vedere anche le foto di questa nave piena dei nostri veneti che andavano in Brasile. Come adesso arrivano i barconi, io la faccio vedere perché dobbiamo anche ricordare la storia. Perché vedi, è passato il messaggio che sono tutti delinquenti, prepotenti, arroganti, violentatori. Questo non va bene. Non va bene perché non è vero. Però è passato questo messaggio e quello che l'ha recepito è la fragilità. Quella invece che dovrebbe proteggere, quella che invece ha paura. Io non posso sentire una persona paura di uscire alle 16, alle 17 dalla propria abitazione perché chissà chi trovo, il nemico. Ma perché? Ma se non è così, ma perché? Io insisto questo, non è così. Per carità, dobbiamo stare attenti, sì, dobbiamo essere accorti, sì, ma che regni la paura a uscire alle 17 del pomeriggio, io starei molto attenta che passi questo messaggio perché li isoliamo ancora di più, si isolano ancora di più e diventano ancora bersagli per qualcuno ancora più facile. Andiamo da Rinaldo Venezia, vai Rinaldo. Ciao Mirella e buongiorno ai tuoi ospiti. Purtroppo di quello che state parlando, ciao Mirella e buongiorno ai tuoi ospiti, purtroppo di questi problemi che siamo venuti a parlare. Ai giovani non interessa niente, dico a una certa età, va bene. So cosa che vuol dire perché adesso non ho mai pensato a morte, malattie, però adesso che ho una certa età capisco che c'è più bisogno di far stare bene pensioni anziane, i fiori crescono da soli, ma le persone anziane hanno bisogno di assistenza, di compagnia. Devo dire un pochettino più di coscienza verso i giovani perché se gli dà la fortuna diventa averci anche loro e si troverà in mezzo a questi problemi che sono qua. E ora siamo di dargli quello che invece ne danno gli altri, perché ne ha fatto crescere col suo lavoro, con la sua intelligenza, perché non pensiamo a queste persone anziane sole, con problemi, lo diremo da aiutare. I giovani saranno, Mirella, e anche non si pensa che sia anche giusto, perché un giovane non pensa a questi problemi. Bisogna che ti dai in casa, se ti dai in casa ti capisci cosa che vuol dire. Mio fratello è in carrozzera e ha fatto un ipri, non parla di carrozzera. Adesso capisco bene cosa che vuol dire. Capito Mirella? E dopo dovremo essere buoni, come che demo una volta, demo poveri, però demo buoni verso la comunità. Quello che potremmo fare, facevano. Quelli che stanno un anno morti che nessuno li trova e nessuno li sa niente. Ma dove? Una volta se uno non ci lo vede per una settimana e dice, ma come mai? È stato bene? Non c'è niente, però è la vita che tutti la vita non è eterna. Bisogna che se mettiamo in testa che se avremo la fortuna dovremo leggi tutti e questi problemi li avremo cagnati. Grazie, grazie caro Rinaldo, fammi andare avanti perché ho tanti ospiti anche questa mattina, comunque sei stato chiaro come tutte le mattine. Allora, professor Clama, come commentiamo, cosa vuole dire? Io sono parzialmente d'accordo con la telefonata perché non vorrei generalizzare. Almeno nella mia esperienza so che ci sono diversi giovani che sono disponibili al volontariato. Ne sono venuti anche da noi diversi, sono venuti anche a vedere come è organizzata un'associazione, in questo caso un'associazione di malati di Parkinson, ma so che ad esempio diversi anche del liceo che io dirigevo a suo tempo frequentavano il Sant'Egidio oppure altre associazioni. Ce ne sono diversi che invece che sono disponibili, molti disponibili. E quindi non farei proprio di tutto un erbo un fascio. Anche i giovani sono un po' come dire una materia viva, no? che ha bisogno in qualche modo di crescere, sbandando da qualche parte. Adesso noi vediamo sui giornali fondamentalmente solamente la parte, chiamiamola negativa, ecco, no? Quello che in piazza combina una rissa, cosa di questo genere. Ma ce ne sono la stragrande maggioranza che invece sono disponibilissimi.
Lo scorso anno abbiamo coinvolto alcuni studenti di un liceo cittadino per la mostra del Parkinson, che è stata svolta in provincia, nella sede della provincia di Treviso, che hanno presentato ai presenti diverse fotografie realizzate da un malato di Parkinson a tutti coloro che volevano essere informati su che cos'è il Parkinson e come si evolve questa disciplina. Questi ragazzi sono dimostrati molto sensibili. Ecco, per contro, oltre a quelli che ovviamente delinquono o cose di questo genere, ci sono anche degli studenti o anche non studenti, lavoratori, che sono disponibilissimi. Faccio presente che in Italia ci sono 5 milioni e mezzo di volontari, a fronte, diciamo, per dire nel Parkinson, di 300.000 malati di Parkinson. Nel Veneto sono 17.800 diagnosticati Parkinson. Come si diceva, come è stato detto nel convegno del 23 di novembre scorso, questo è un dato molto sottostimato perché non considera ad esempio i parkinsonismi. E noi dobbiamo pensare che anche nelle famiglie, quando succede che c'è un familiare che è affetto di Parkinson, nelle famiglie c'è un piccolo terremoto. Ovviamente questo dipende anche dalla gravità della patologia, ma nella maggior parte dei casi, diciamo, la famiglia si deve, come dire, riqualificare, risistemare dal punto di vista delle relazioni, dei rapporti, ma anche della quotidianità. E per quanto di nostra conoscenza, gran parte si rende molto disponibile, con sofferenza alcuni, con praticità altri, ma dico, non vedo proprio, a differenza di, come dicevate prima voi, non ho scarsa disponibilità da parte delle persone ad aiutarsi. Poi proprio nel Veneto, io direi che nel Veneto è, almeno nelle condizioni che io conosco, tra le regioni come dire, fortunate in questo senso. E poi io penso che anche la medaglia del Presidente della Repubblica serve per motivare le persone, anche se questi non lo chiedono. E per me la scommessa più avanzata è quelli che fanno il loro lavoro, diciamo, oppure la loro, questa parola inglese, caregiver, che aiutano le persone senza pretendere nulla e anche nelle difficoltà. Quella è la vera scommessa. Ho capito io, professore, però c'è anche un però. Allora, io ho sentito due cose che mi hanno colpito. Giovanna Grando che ha detto ci sono dei centri sollievo, uno nel Veneto. Lei ha detto abbiamo coinvolto i giovani. Ma se io non ho la fortuna, come ho detto prima, di essere coinvolto, dove vado? Da chi vado? Pensiamo nelle grandi città, perché finché si parla anche di paesi, di piccole realtà, tutto sommato riesci anche a gestire la situazione. Ma quando vai nella grande città, abbiamo visto Trieste l'altro giorno, quello che sta succedendo a Trieste, questi ragazzi che protestano sono i giovani che protestano, sono i giovani che scendono nelle piazze, lo dico anche a Rinaldo. Noi non dobbiamo vedere quella parte di giovani che continuamente qualcuno cerca di dare visibilità e far vedere che questi sono i giovani, chiaro, no? certo. Non sono quei bravi ragazzi. I bravi ragazzi sono quelli che faccio vedere io su questa orchestra a Treviso che abbiamo, formata da 80 ragazzi dai 12 ai 22 anni, che se non vado io al Teatro del Monaco a riprendere, non una riga era scritta su un giornale, su nessun giornale, nessuno fa vedere questi ragazzi che invitano loro, i giovani, perché li ho intervistati. Esatto. Avvicinatevi a qualche strumento, alla musica,
musica, l'arte, questa è cultura, loro lo dicono, ma non si deve sentire questo, si deve sentire sempre il violento, sempre quello, si deve parlare solo di baby gang e di furti perché quello è quello che interessa, mentre parlare veramente quello che c'è di buono nel paese, che sono i giovani. Sempre positivi, no? Ecco, è compito anche vostro io ho fatto la mia parte, professore. Mass media. Ma non è che giornale. posso risolvere il problema facendo la mia parte. Il problema è che il messaggio che sta passando è quello che ha detto Rinaldo. I giovani, eccola, tutti dentro. No, perché quando abbiamo visto anche in Emilia-Romagna o nelle catastrofi importanti, sono i primi a partire con la pala, senza che nessuno li chiami o li avvisi. Sono loro che si battono per l'ambiente anche per noi e per voi. Sono loro delle volte anche con gesti estremi, ma sono gesti che dovrebbero far riflettere più di qualcuno, perché loro vogliono essere ascoltati. Il futuro, come ha detto il professor Clama, è loro, è nelle loro mani. Capite bene che vogliamo anche capire che futuro avremo. Noi abbiamo visto le farfalle grandi così, loro non le vedranno mai più, le farfalle così. Noi abbiamo visto dei fiori, delle piante meravigliose, delle acque stupende, loro non lo vedranno mai più, ma questo qualcuno se lo dimentica, perché il problema qual è? Vedere il diverso di colore, colpirlo, specialmente se è di colore nero, poi vengono le bande dall'est e in 2 ore se ne vanno mettendo a soqquadro il paese, ma non si dice niente perché hanno paura, perché quelli ti ammazzano. Non ti ammazza quello con le scarpe, con le ciabatte infradito, ti ammazza quello che arriva. Però di quelli non si parla, guai parlare, perché hanno paura di parlare di questo. Allora capisce che io invece cerco di dare anche a questi diversamente giovani che mi ascoltano, e sono tantissimi e li ringrazio, di capire che forse dovrebbero ricordare un po' di più. Ricordare cos'è il passato, cos'è veramente, perché guardate che stanno crescendo i poveri, 6 milioni di poveri in Italia. Guardate che fanno pensare, sono famiglie che lavorano con 2 stipendi, ve lo dico tutte le mattine, e non ce la fanno perché la vita è diventata impossibile. Ma chi ne parla? Pochissimi. Stipendi 1.000-1.200 euro, pensioni 500-600 euro, e voi che avete questo dite che non va bene, che non bisogna aiutare chi? Noi cerchiamo di aiutare chi possiamo, noi del mondo del volontariato. Ma gli altri chi sono? Giovanna Grando, chi sono gli altri che dovrebbero aiutare anche con patologie come quella che tu rappresenti questa mattina? Io credo che tutti dovrebbero fare la loro parte, tutti, nessuno escluso. Anche Rinaldo che ha chiamato, ognuno per il proprio pezzettino piccolo può fare la propria parte. Dobbiamo anche dare l'esempio a questi giovani, l'avete detto ben prima. Cioè, se noi non siamo d'esempio ma critichiamo solo e non usiamo un po' di gentilezza, non andiamo da nessuna parte. Deve partire proprio da noi questo. Lo Stato, le regioni, i comuni ci devono dare delle risposte, sì, ma proviamo anche a fare la nostra parte, ognuno nel proprio piccolo. Ad essere meno arrabbiati. Essere meno arrabbiati, perché vedo e sento tanta rabbia in ogni persona. Dopo la pandemia pensavo cambiasse qualcosa, fossimo più uniti, ci fosse più gentilezza, più comunità. Non è stato così, anzi, ho sentito e percepito più distanza e molta rabbia. Pochissime persone, pochissime famiglie mi hanno detto è stata un'esperienza positiva perché mi ha permesso di stare con la mia famiglia. Ce ne sono state, è vero che ti legava, ti impegnava, però qualcuno l'ha detto, mi ha permesso di stare con la mia famiglia, però si sono sfasciate anche famiglie nello stare insieme. Ricordiamoci di questo, non solo quando succedono le pandemie, ma ricordiamolo adesso. Ognuno deve fare la propria parte, non dobbiamo solo pretendere, facciamo la nostra parte come comunità. Prima Rinaldo diceva, se qualcuno una volta si andava dal vicino perché non lo si vedeva per 2 o 3 giorni. Perché non lo facciamo anche adesso? Perché non lo facciamo? Ci siamo dimenticati di questo? Anche nelle grandi città proviamo, quando arriva un vicino nuovo, andare ad accoglierlo, che sia bianco, nero, rosso, di qualsiasi colore. Proviamoci. Perché se lo facciamo le cose possono cambiare, ci sono delle responsabilità. Mettiamoci insieme e chiediamo una risposta per questo. Però facciamolo insieme.
Sì, è vero, facciamolo insieme. Io cerco di fare la mia parte anche parlando a queste persone che poi lo dicono anche loro che dovrebbe cambiare qualcosa. Il problema è che il cambiamento fa fatica ad arrivare perché ci hanno messo un po' con le spalle al muro, nel senso che non hanno parola, non sono ascoltati. Sì. E il non ascolto è quello che poi produce questa rabbia, perché lui sì e a me no. Sì. Ecco, perché si aiuta questo e non si aiuta la sottoscritta. Io è anni che dico, ma perché non fare, professor Clama, un censimento anche delle fragilità che ci sono nel territorio, chi sono, come vivono, cosa fanno, anche collaborando col mondo del volontariato. Non è che dobbiamo impiegare chissà cosa, abbiamo 7.500 associazioni di volontariato, cioè questo è col fiore all'occhiello, i politici qua. E poi troviamo la persona morta in casa perché c'è la privacy, perciò i servizi sociali non ti danno il nome e il cognome perché non si può, perché appunto quando vogliono la mettono dove serve non la mettono. E capisce bene che non ci siamo, perché noi saremo pronti anche a fare questo, come dice Giovanna, ad ascoltare, ma se non conosciamo, se non sappiamo, perché dividi e ti impera, perché questo è il motto, professor Clama, è inutile che ce la giriamo tanto, dividi e ti impera. Allora noi cresciamo come associazioni di volontariato, sempre con grande fatica, perché ci manca solo questa burocrazia che hanno messo, tanti se ne sono anche andati, perché giriamo, se non lo sapete, col commercialista, dobbiamo girare col commercialista e pagare per fare volontariato, questa è la verità, ve lo dice la Mirella. Capisce bene che a casa, specialmente i giovani, sentono questo, per quello non si avvicinano, perché non conoscono, loro hanno paura di quello che non conoscono. Lei, arrivano perché li ha accolti, ha investito su di loro, gli ha fatto capire cos'è il mondo del volontariato per aiutare, per conoscere, e loro ci sono. Ma se non andiamo a prenderli, perché qualcuno non vuole, perché devono solo studiare o devono fare tutto a scuola, gli orti a scuola, la musica a scuola, il teatro a scuola, solo là e sempre là, capisce professore, che poi io vado nelle scuole e trovo laboratori e sono diventati magazzini. Siccome io ci vado a vedere, cioè non è che me la possono raccontare tanto. E allora la mia domanda è sempre questa, ma io devo essere proprio fortunato a trovare il professor Clama, Giovanna Grando e altri, oppure devo avere quello che mi aspetta di diritto? È sempre là la domanda, È un po' complicato rispondere, non è che sia la cosa. Probabilmente ci sono diverse componenti che intervengono nell'educazione familiare, ma per converso anche la perdita di alcuni valori che una volta erano molto più solidi di adesso. Adesso diciamo la società è un pochino più liquida come valori, intendiamo, ecco. Oppure senza dare giudizi di valore, ci sono diverse idee su che cosa è importante o non è importante nella vita. E qui il gioco della famiglia è quella più importante, insomma, forse ritengo di più della scuola in un certo senso. Cioè la scuola fa quello che può, ecco, lei ha detto vanno sempre a scuola questi studenti. La mia preoccupazione quando ero insegnante prima e poi preside era quella invece di far venire a scuola i ragazzi, di limitare la dispersione scolastica. Limitare la dispersione scolastica soprattutto in quegli ambiti scolastici dove è più frequente, parlo di CFP, di corsi di formazione professionale, in quelli dove diciamo la motivazione è ondivaga, diciamo. Ecco, diverso il liceo ovviamente. Penso che siano diverse le componenti. Ovviamente ci vuole anche l'intenzione del legislatore di intervenire su queste cose. Pensavo anche a quanto lei diceva prima riguardo a questo familiare che ha il marito affetto da Alzheimer. Ci sono comunque delle forme. Ci sono dei bonus che vanno da 300 a 800 euro per l'assistenza familiare, c'è la 104, ecco, diciamo come possibilità per coloro che la possano prendere. Non è tutto, ovviamente è poco, chiaramente, perché come diceva prima la Presidente Grando, c'è il problema di chi lavora, no? Quindi dipende anche dalla gravità del paziente. L'Alzheimer poi è molto molto impegnativo.
Abbiamo Lina da Valdagno, vai Lina, poi andiamo in pubblicità, saluto gli ospiti, vai Lina. Ciao Mirella, Ciao. buongiorno ai tuoi ospiti, grazie della compagnia. Io ti ho telefonato, scusami se ti interrompo in questo momento, per fare gli auguri buon Natale a tutte le famiglie di Sveglie Veneti e a tutti, e a te un abbraccio forte, a te e alla tua famiglia. Mirella, grazie per quello che fai. Ci mancherebbe. Grazie. Grazie a te Mirella, Lina, ricambiamo gli complimenti. auguri cara Lina, corro perché sono veramente in ritardo. Io ringrazio veramente Giovanna Grando, ringrazio il professor Luigi Clama di essere stati con noi, adesso andiamo in pubblicità. Presento due graditissimi ospiti, uno un po' brontolone che è Paolo Borin, eccolo qua, parleremo di cavalli con lui perché è il suo amore, l'amore della sua, una storia molto bella, anche di questa sensibilità che ha Paolo per capire questo animale meraviglioso che forse conosciamo poco e forse anche per questo invito Paolo per far capire invece l'importanza di conoscere questo animale fantastico. Saluto anche un altro ospite gradito che è l'avvocato Innocenzo D'Angelo del Foro di Treviso, grazie anche lei avvocato, con lei parleremo sempre di diversamente giovani, della solitudine e di altre possibilità che potremmo avere per aiutare queste fragilità, perché alla fine sono fragili. Allora, avvocato, partirei proprio da lei. Lei ha seguito la prima parte e cosa dice? Secondo lei cosa si potrebbe fare per aiutare queste fragilità? Allora, quello che è anche la mia esperienza come avvocato, perché mi trovo più di qualche volta a svolgere il ruolo di amministratore di sostegno e quindi negli anni ho avuto a che fare con diverse realtà, con diverse situazioni. Ecco, la mia esperienza è che oggi come oggi la persona anziana e magari con patologie non necessariamente psichiatriche ma anche con patologie di altro tipo, fisiche, è sempre più in difficoltà, è sempre più sola, nel senso che la rete familiare è sempre meno rilevante, è sempre più frequente che la persona anziana sia sostanzialmente da sola e lì effettivamente manca la risposta pubblica effettivamente. C'è in realtà la rete delle case di riposo, ma questa rete è, oggi come oggi è assolutamente insufficiente, o perlomeno c'è un dato anche forse poco conosciuto. Esistono i posti letto, ma non tutti i posti letto sono cosiddetti convenzionati. Cosa vuol dire questo? Che i posti letto in cui la Regione dà un contributo e sono tra virgolette più abbordabili, ma pagano sempre di 1.600-1.800 euro al mese, sono meno dei posti effettivamente disponibili nelle case di riposo. Quindi molte persone possono entrare in casa di riposo, ma hanno ovviamente sborsi di 2004, 2005, 2008. Quindi cosa vuol dire questo? Che c'è una mancanza di possibilità di accedere ai servizi per le persone più deboli economicamente, che o rientrano in questa graduatoria e hanno questa integrazione regionale, oppure hanno una grossa difficoltà a entrare a meno che non abbiano disponibilità economiche, loro o la loro famiglia. E già questa è una cosa che onestamente lascia perplessi, diciamo così. Quindi forse anche bisognerebbe capire perché debbano esserci posti in case di riposo non convenzionati in cui la Regione non dà il suo contributo. E già questo sarebbe una risposta, anche se il numero di posti letto non è adeguato rispetto alle richieste. Basta vedere le liste d'attesa che sono lunghissime, per cui ormai o si hanno punteggi altissimi con gravi patologie o non si entra in casa di riposo. E poi quello che manca secondo me, e questo mi sono trovato in grosse difficoltà quando ho dovuto assistere delle persone, o meglio seguire come amministratore delle persone in casa, effettivamente è molto ridotta e molto carente la rete dei servizi domiciliari. Minima, qualcosa c'è, ma effettivamente poco. Vuol dire che una persona è sostanzialmente da sola tutto il giorno, magari ha un servizio che passa un paio d'ore al giorno a aiutarla ad alzarsi per i pasti. La quotidianità, la quotidiana non c'è, quindi quello che è l'altra cosa che manca secondo me è la possibilità di avere dei centri diurni, come per parlare del centro di sollievo, che permetta alle persone di poter vivere durante la giornata con altre persone, essere seguite e quindi probabilmente anche consentirgli di reggere meglio l'età e le difficoltà anche fisiche. Probabilmente molte persone sole, a casa, con l'impossibilità di muoversi per problemi di salute, posso immaginare che possano soltanto peggiorare nel loro modo di vivere, nella loro vita. Quindi ecco, quello che credo è che manchi proprio un'attenzione da parte dell'amministrazione e della politica a garantire un livello di vita dignitoso
alle persone diciamo anziane, tenendo presente poi che chi è anziano e malato e più delle volte anche contribuito. Avvocato, io li chiamo diversamente giovani, perché non mi piace anziano. Bene, ecco, perché giovani. Uno è diversamente giovane, non è anziano. E poi non trascurare anche un fatto così, può essere poco significativo giuridicamente, ma importante, che queste persone diversamente giovani hanno dato tutta la loro vita, hanno lavorato sì. E forse adesso magari un minimo di riconoscenza. E fa bene a dirlo, e fa bene a dirlo veramente, avvocato, perché è molto importante quello che ha detto avvocato D'Angelo. Mentre con Paolo Borin vorrei parlare di questa sua sensibilità, di questo animale meraviglioso. Molti animali stanno entrando, molti diversi, anche negli ospedali, perché hanno capito l'importanza che fa questo animale, che sia il cane. Abbiamo visto anche l'asinello entrare negli ospedali con queste fragilità. Ecco, dove nasce questa sensibilità? Un bambino ce l'ha dentro, secondo te? Ecco, si nasce con questa sensibilità, ma poi si può anche acquisire se fai un percorso e dai con la famiglia che ti porta, che ti accompagna a vedere cos'è questo mondo meraviglioso. Dove si può iniziare per far capire l'importanza di conoscere questa meraviglia che è il cavallo, Paolo? Mi piace che l'argomento toccato fino ad ora sia la solitudine delle persone non più giovani, diciamo. Ed è una cosa che tocca l'argomento che io amo trattare, che è quello del cavallo. Il cavallo è un animale di per sé diffidente, perché mangia erba, viene mangiato da tutti, eccetera, dunque ha paura dell'uomo, E i mezzi per avvicinare un cavallo, che secondo me possono essere insegnati anche alle persone anziane, anche alle persone che hanno bisogno di sentire il proprio io vicino a un'altra creatura. Questo può avere rilievo proprio nell'argomento che avete trattato finora. Può avere rilievo perché il cavallo non... bisogna saperlo avvicinare, bisogna saper muoversi, bisogna saper muovere le mani, bisogna saper porsi in un certo modo, e questo può insegnare anche all'uomo in età ad assumere determinati comportamenti che implicano la collaborazione del cavallo. Avere la collaborazione del cavallo è una cosa non semplice, è una cosa che si impara. Effettivamente il bambino può essere predisposto a questo, oppure io avevo una paura tremenda di questo animale che pesava 4 quintali e mi veniva incontro a tutta velocità. Io scappavo e lui mi seguiva. Poi un po' alla volta si è stabilito un rapporto. Il rapporto però che c'è fra l'uomo e il cavallo è sempre un rapporto mediato, non è un rapporto immediato, bisogna pensare e bisogna cercare di controllarsi. Io credo che possa essere utilizzato in molti ambiti. Avete parlato dell'ambito medico, secondo me è un mezzo per insegnare all'uomo. Molti ragazzi portatori di handicap, insomma, riescono a controllarsi e a porgersi al cavallo in modo tale da suscitare in lui la calmness, la capacità di avvicinarsi a sua volta all'uomo che ha voglia di fare. Abbiamo Gianfranco Valeri, poi continuiamo. Vai Gianfranco. Sì, buongiorno signora Mirella. Buongiorno. Buongiorno ai suoi ospiti. Signora Mirella, non potevo non telefonare perché in questi giorni per le televisioni, su tutte le televisioni viene fuori la storia, come si dice, di queste multe, dei vaccini non fatti e tutti perché non era obbligatorio, non era qua, non era... Mi vergogno di essere italiano, perché quando una piccola percentuale non ha fatto il vaccino, invece noi ci siamo messi in coda, abbiamo fatto di tutto che siamo vaccinati, non si ricordano centinaia di morti delle bare a Brescia o Bergamo, dove erano, cos'era quel periodo, e adesso sono andato a bere un caffè, ti beffeggiano in faccia e ti ridono.
avete visto cosa vi avete fatto voi adesso e cioè secondo me ci rimettono 1,5 milioni di euro di multe, dicono 1,5 milioni di euro, e quelle potrebbero essere destinate per la sanità, e queste qui per cioè guardi che siamo veramente messi male, Mirella. Ecco, cioè basta, non ho altro da dire perché credo. Grazie caro Gianfranco, ieri ho avuto il professor Pregliasco, di sicuro non l'ultimo della classe, e avete sentito quello che ha detto, anche lui è indignato, perciò capite bene che qualcuno deve riflettere. E anche avvocato, abbiamo anche un avvocato, guarda Gianfranco Valeri questa mattina, cosa sta succedendo? Perché la gente a casa di buon senso fa 1+1, cosa sta succedendo? Ma secondo me è Premiano quelli invece che dovrebbero pagare? Ma io adesso per fare un discorso anche un po' più generale in cui rientra anche questo, cioè il fatto che secondo me non è serio che uno Stato fatta una scelta, poi dopo che alcuni hanno adempiuto e altri no, improvvisamente dica no, perché il risvolto che non si dice è che la cosa che è anche secondo me brutta in questa scelta è che chi ha pagato comunque ha pagato. Cioè non è che gli vengono restituiti i soldi, quindi lo Stato non sta facendo una scelta di non so, ho sbagliato, adesso non era giusto mettere la multa, fa un discorso della serie, chi ha avuto, chi ha dato, cioè, e quindi è un tipo di atteggiamento secondo me estremamente negativo nel rapporto fra Stato e cittadini, e questo è un esempio, ma ce ne siano tantissimi, quelli che stiamo elencando, in cui vengono fatte delle scelte, dopo vengono modificate e il cittadino si trova continuamente spiazzato, no? Pensiamo a tutti i meccanismi dei condoni, rottamazioni, cioè anziché trovare delle soluzioni ordinate, magari anche agevolando chi tra virgolette si penta e vuole riempire, si fa la faccia dura. No? Si minacciano sanzioni, multe che a volte scoraggiano magari chi è in ritardo con gli adempimenti fiscali, quindi non lo fa, poi improvvisamente dice guarda, niente multe, niente sanzioni, basta che paghi adesso quello che devi pagare quella volta. Dico, ma fai una via di mezzo, dagli possibilità di adempiere pagando interessi, un 5%, un 10%, cioè, perché questo meccanismo in cui fai delle regole e crei in definitiva l'aspettativa nei cittadini che tutto sommato prima o poi magari arriva qualcosa e la regola salta, e a questo punto chiaramente chi il cittadino che si ritiene anche per dovere civico di far parte di una comunità, quindi far parte di una comunità vuol dire anche essere tra virgolette fedele fiscalmente, vuol dire anche rispettare gli obblighi, e poi scopre che tutto sommato sì, lui è stato bravo, gli diamo anche la medaglia, però poi c'è chi non è stato solidale, quindi non ha fatto la sua parte, no, nella vita sociale collettiva e tra virgolette la fa franca. Allora andiamo a vedere anche, devo correre purtroppo perché il tempo è tiranno, questa foto di libri di Paolo Borin, scrittore, ecco, che oltre ad avere questa sensibilità per questo cavallo ama scrivere anche quello che sente, quello che vede in questi libri. Ecco, perché questi libri? E cosa vuol dire questo messaggio molto importante che tu stai cercando di dare, dove questo mondo meraviglioso che è il mondo della natura è molto vicino ai giovani? Ecco, abbiamo parlato di diversamente giovani, ma i giovani si stanno battendo per questo, Paolo, prego. Beh, in un certo senso mi pesa passare da un argomento così importante come un argomento che sembra leggero. Invece posso garantire che anche riguardo alla solitudine a cui facevate riferimento prima, io credo che la compagnia di un cavallo, anche quando si va a correre, io ho vinto parecchie corse, eccetera, ho vinto più di 200 corse, ma quando si esce in ippodromo e non si è da soli, si è la compagnia di una creatura che cerca di operare insieme a te. Questo è stupendo, è bellissimo e può essere un segnale per vincere la solitudine o per combatterla in qualche modo, perché è un problema grave. Per quanto riguarda la cosa a cui accennavate prima, io ho preso posizione, io mi sono vaccinato, io ho preso atto che attraverso il vaccino si sono combattute delle patologie che erano difficilmente affrontabili, e io credo sia giusto un provvedimento di sanzione riguardo a chi non ha preso queste mie cautele. Detto questo, e parlando della sensibilità e dei libri che scrivo, guarda, Mirella, io ho toccato parecchi temi, quello della guerra,
mia mamma, eccetera. E poi sono finito. L'ultimo tema che ho toccato è un tema che riguarda la cosa più importante. Ognuno di noi, tu, l'avvocato, chiunque in questo studio può raccontare di sé qualcosa di estremamente bello, che ha vissuto personalmente e potrebbe farne un libro, se avesse la capacità di farlo, eccetera. Io probabilmente mi è arrivato questo dono dal cielo, la possibilità di tirar fuori dall'anima qualcosa e porgerla in maniera abbastanza comprensibile agli altri e rendere possibile agli altri partecipare alle mie angosce, alle mie pene, anche alle mie felicità. Nell'ultimo libro ho affrontato proprio il tema della vita felice. Io quando ho compiuto 60 anni mi dicevo, cazzo, che razza di decadi mi aspettano adesso, infelici, eccetera. Non è vero, non è vero. Io ho viaggiato molto, alla fine di questo viaggio sono tornato qua dove abito e ho capito che il posto più bello del mondo era proprio dove io sono nato. Però il fatto di viaggiare, soprattutto di aver conosciuto l'Oriente, aver conosciuto quello che l'Oriente ti propone, che è una roba meravigliosa, mi ha permesso di vivere delle storie e delle cose che ho avuto il piacere. Non sono stato combattuto se farlo diventare un libro e poi ho avuto la collaborazione di una persona che stimo moltissimo, che è Silvano Piazza, che mi ha reso possibile porgere queste mie emozioni e rendere possibile che ognuno di voi possa fruire. Ma tu mi hai aiutato anche in questo nuovo percorso che cerchiamo di fare con l'Ippodromo di Treviso, sì, l'Ippodromo Sant'Artemio, dove abbiamo messo assieme tante fragilità ma anche tante normalità per un'inclusività di questa meraviglia che abbiamo, che non ce la ricordiamo, perché molti trevigiani non sanno neppure dov'è l'ippodromo. Tu gli dici la via e non sanno. Noi abbiamo la fortuna di avere questo, perché l'ippodromo forse era visto in maniera sbagliata, cioè non è conosciuto. Ecco qua, sapere, conoscere, portare le persone. Ecco quanto è importante far diventare questi posti, diciamo, una volta d'élite, invece inclusivi per la comunità. Paolo. Io sono, a parte che ho degli interessi anche all'interno dell'ippodromo, ma io ho vissuto l'ippodromo. Mio papà mi portava, che avevo 4 anni, e mi andavo perché gli era amato ai caramelle, vendeva i caramelli e mi piaceva tantissimo. Poi ho preso passione al cavallo, io tutte le genealogie le conoscevo e sapevo com'era il cavallo. Vediamo anche le foto per cortesia dalla regia di Paolo Borin, grazie. Vai Paolo. Ho potuto conoscere il cavallo attraverso la frequentazione di questo mondo meraviglioso che consiglio a tutti, consiglio a tutti di essere vicino al cavallo, di essere vicino all'ambiente, di essere vicino a quello che porta il cavallo. Ci sono anche degli elementi, come in ogni settore, ci sono degli elementi da evitare, per carità, ci sono in ogni settore, tu lo sai. Però questo non vuol dire essere lontani, porgere la propria anima, metterla a distanza da qualcosa che è bello, perché il cavallo è cosa bella, è la cosa più bella del mondo. Quando hai imparato a conoscerlo, quando hai imparato a sentirlo vivo, quando hai imparato a sentirlo parte di te, è una delle cose più belle del mondo. Invece chiudiamo, prima di salutare gli ospiti, con questo servizio di Udine. Andiamo a vedere questa udienza, Tominaga, risarcimento, parte offesa, e poi sentiamo cosa ne pensa e come ce lo spiega l'avvocato D'Angelo. Andiamo a vedere. Prima l'esclamazione in dialetto veneto "scappa Tomare", poi il pugno al volto, tutto in pochi secondi. Così Samuele Battistella ha provocato la morte di Shinpei Tominaga, che gli aveva semplicemente detto "scappate via che arriva la polizia", prima di essere colpito. Emergono nuovi particolari dai dialoghi che fanno parte delle prove raccolte dagli inquirenti attraverso la visione dei video della sorveglianza interna del Buonissimo Kebab, una reazione che secondo l'accusa configura l'aggravante dei furti di motivi a carico degli imputati.
La vicenda è molto, molto grave, adesso noi ci prepariamo per discuterlo, e come parte civile ovviamente io faccio gli interessi civili della famiglia, che ovviamente adesso sono in Giappone, sono rientrati in Giappone, è rimasto soltanto Venturini, e sosterremo però fino in fondo la vicenda sotto il profilo della ricostruzione penale dei fatti. La famiglia Tominaga è pronta a chiedere inoltre un risarcimento danni da 1 milione di euro complessivi. Adesso quando uscirà dal carcere valuteremo, certo è che non è in condizioni di risarcire il danno, qui mi riferisco alla costituzione di parte civile, perché chiaramente un ragazzo di 20 anni quindi non ha le possibilità economiche per farlo. Ha manifestato l'intenzione di contattare la famiglia per chiedere scusa, per esprimere qualcosa ai familiari di Tominaga? Ma guardi, dal carcere lui è dispiaciutissimo, ma questo credo di dire una cosa scontata, lo ha detto già nel primo interrogatorio, no? Cioè quando ha detto io voglio restare in carcere perché mi merito di stare qui, evidentemente ha avuto subito coscienza del fatto. Un risarcimento verrà chiesto anche da Alexander Petrov per i danni subiti dal pestaggio da cui iniziò la catena degli eventi. Petrov è rappresentato dall'avvocato Anna Caserta. Petrov Alexander è ancora scosso per quanto è accaduto. Si aggiunga che ha subito una carcerazione ingiusta per 3 giorni. La quantificazione del danno la rimettiamo, su questo ci rimettiamo all'organo giudicante. Ha deciso di non costituirsi parte civile Ivan Boklaz, il secondo ucraino coinvolto nella vicenda. Allora, avvocato D'Angelo, patteggiamenti, buona condotta, domiciliari, braccetto elettronico, ma non ne abbiamo abbastanza, perciò non si metterà il braccialetto elettronico. Ma la gente a casa dice, ma questo ha ammazzato una persona che non torna più, che non gli aveva fatto niente di male. Anzi, si stava addirittura mettendoli in guardia, che stava arrivando la polizia, almeno da quello che abbiamo sentito. Ma si può arrivare a tanto? Ma si può non avere la certezza della pena per chi uccide una persona? Il problema viene erroneamente, secondo me, scaricato sui giudici. Perché il vero problema sono le norme che i legislatori hanno fatto, cioè non te girarci attorno. Le norme sono quelle. Se diciamo, mettere le persone in carcere richiede requisiti sempre più stringenti, per cui è più difficile la carcerazione preventiva. Perché troppe volte la gente ha subito carcerazione preventiva e dopo è stata dichiarata innocente dopo aver fatto magari 6 mesi, 1 anno, 2 anni di carcere. Ma il problema di fondo è che si mettono pezzi al sistema. Io faccio il civilista più che il penalista, ma fin qui ci arrivo, insomma. Il punto qual è? Il punto sarebbe che ci vorrebbero processi veloci, in maniera che l'eventuale carcerazione preventiva errata sia la minimo possibile. Poi è chiaro che il momento in cui chi è imputato di reati gravi finisce con l'essere, tra virgolette, a piede libero, quasi, perché alla fine i domiciliari cosa implicano? Un controllo periodico di carabinieri e polizia, che quindi devono anche, oltre a fare altre cose, passare a controllare che chi ha gli arresti sia in casa. Quindi non dimentichiamoci che vuol dire anche impegnare forze di polizia in questo lavoro, doveroso peraltro. Il braccialetto, si è visto anche recentemente di casi in cui persone col braccialetto, col divieto di avvicinamento, nonostante il braccialetto, sono avvicinate e hanno fatto anche reati gravi. E sono andate anche all'estero. Però il problema è la scelta del legislatore, deve scegliere cosa vuole fare. Cioè, vuole la tutela delle vittime, vuole garantire gli imputati, deve trovare l'equilibrio fra queste cose, diversamente è chiaro. Poi anche aggiungo una piccolissima cosa, con la Caltabria si è stabilito che non si fanno più i processi in assenza dell'imputato, oppure per certi reati non si procede se non c'è la querela immediata. Leggevo l'altro giorno che a Venezia sono riuniti gli arresti per borseggi per il semplice motivo che tante volte il turista che è stato borseggiato va via, non fa querela e quindi... E vai. Oppure l'altra questione appunto è che quindi diciamo tutta una serie di questioni per cui facilmente chi fa un reato non vede una pena immediata e alla fine la lentezza dei processi, leggevo prima, scorrevano i titoli, Caselma Serena 2020 è processo 4 anni dopo. Io mi sono domandato subito, ma quanti di quelli lì sono ancora reperibili, quindi quanti in realtà saranno messi a processo, perché se la persona non c'è più il processo in contumacia praticamente, perché o la persona c'è o il processo non si fa, di conseguenza in molte situazioni, adesso non voglio sembrare discriminatorio, ma chiaro, molto spesso l'extracomunitario che nel frattempo è andato, emigrato altrove, eccetera, basta solo che vada in Francia, in Germania, non è che deve andare chissà dove, e chi lo pesca più, il processo non gli si fa.
E con queste parole io ringrazio anche questi ospiti stati con noi, sia Paolo Borin, grazie Paolo per aver dato anche questa speranza di riuscire a capire quante cose si possono fare anche con questo animale meraviglioso, anche per aiutare anche i diversamente giovani, come li chiama Mirella. Io ci ho provato anche a Villa Margherita, anche all'ippodromo di Treviso, poi a qualcuno si vede che questo non va bene, specialmente a Villa Margherita, e segano, quello che funziona bene viene segato, ma si va avanti, si combatte e si superano i paletti e sempre avanti. Grazie anche all'avvocato Innocenzo D'Angelo del Foro di Treviso di essere stati con noi. Pubblicità. Presento altre graditissime ospiti. Abbiamo in presenza finalmente, dice Mirella, finalmente Manuela Tonon, presidente Amiche per la Pelle. Grazie veramente Manuela di essere qui. E saluto anche Valentina Donadi, vicepresidente Amiche per la Pelle. Anche Valentina. Buongiorno a tutti. Salutiamo anche il dottor Roberto Bianco dell'Università di Padova. Buongiorno dottor Bianco, grazie sempre anche a lei di essere qui. Allora guardate, perché è molto importante avere queste persone, ecco, questi anche luminari, queste persone molto competenti che spiegano, che vi dicono, che così voi, se c'è competenza, afferrate bene. Allora, si presenti, dottor Bianco, prego. Ah, che gentile. Vede che noi siamo, la parola gentilezza, certo. E noi siamo gentile. Certo. Vede, dottor Bianco, che siamo gentili, prego. Allora, buongiorno, io sono Roberto Bianco, sono cardiochirurgo che afferisce alla cardiochirurgia di Padova. Cardiochirurgia di Padova che non è solo università ma è anche azienda ospedaliera di Padova. Perché questa precisazione? Perché questa struttura è un ospedale, cioè un luogo di assistenza e di cura con una grande impostazione anche verso la ricerca. È una precisazione questo doverosa, perché le strutture in cui la parte assistenziale e la parte della ricerca vanno di pari passo e si compenetrano e si potenziano l'un l'altro non è una gestione facile, né dal punto di vista squisitamente, diciamo, accademico, né dal punto di vista squisitamente sanitario e vero e proprio. Dottor Bianco, cos'è che la preoccupa di più e quella che la rende felice? Siamo a dicembre, siamo nel periodo di Natale, ecco, ha fatto bene a fare questa precisazione perché l'informazione deve essere corretta, ecco, proprio quello che, però poi finiamo anche in bellezza, quello che la preoccupa di più, lei che vive questa solitudine, questa paura, questa incertezza del paziente, questa poca conoscenza, però si affida, ecco, ha fiducia di voi, che siete veramente delle persone eccezionali che non finiremo mai di ringraziarvi. Prego, dottor Bianco. Beh, è una precisazione, una domanda molto bella la sua e mi porta così a fare delle riflessioni. Allora, lei ha ragione, noi ci confrontiamo con i pazienti ogni giorno, ogni momento, la nostra attività ha in qualche modo sempre un momento di grande confronto umano con i nostri pazienti. Prima di tutto, la posizione del medico è quella di curare e non guarire. E non solo, deve tendere a guarire, ma la guarigione non è un dato scontato, deve curare. E nella cura sempre di più si deve, ormai l'abbiamo capito, c'è un approccio per così dire globale. Nel senso che la cura non è solo la cura del fisico e del malanno fisico, ma è la cura un po' della persona. E questa cura parte da lontano, parte dalla prevenzione, parte dalla vera e propria cura e poi via via dal mantenimento di quella che è lo stato di salute. Che cosa mi preoccupa? Mi preoccupa sempre che oggi come oggi il mondo sanitario sembra in alcuni momenti andare ad una velocità diversa da quella che i pazienti ci chiedono. E questo non è tanto frustrante, no? O meglio, non è solo frustrante, ma è proprio per noi professionisti può esserlo, per i pazienti, che a volte sono veramente pazienti, è un momento di disillusione
o purtroppo di delusione. E questa è la cosa che mi preoccupa. Cioè mi preoccupa non poter dare a volte ai pazienti ciò di cui loro hanno bisogno. State bene attenti però che noi viviamo in questa regione, che è la regione Veneto, e voi avete nel vostro nel titolo della vostra azienda il concetto del Veneto. Ecco, il Veneto è una regione estremamente fortunata, perché la sanità veneta è sicuramente una delle migliori, anzi ci tengo qui a dirlo, è considerata, non voglio dire la migliore, però veramente uno dei punti di riferimento nazionali. Questo da un lato ci inorgoglisce, dall'altro ci preoccupa. Ci inorgoglisce perché chiaramente anche noi ne facciamo parte, ci preoccupa perché nell'ottica di un mantenimento di questa cosa non è sempre facile, non è sempre facile essere tra i primi. È più facile a volte scadere e scivolare giù di qualche posizione, però dobbiamo essere sinceri. Per fortuna viviamo in questa regione molto particolare in cui la sanità ha un grandissimo spazio nella progettualità dei nostri politici, dei nostri tecnici e via dicendo. Ricordiamoci che calata nella realtà la possibilità di avere anche degli aspetti, dei sovvenzionamenti, degli aspetti economici molto importanti aiuta nel cercare di portare avanti i nostri disegni innovativi, cosa che anche questo non è esattamente un dato scontato. Laddove molto spesso in Italia si parla di essenziali, no? I livelli di assistenza essenziali, e noi invece ci permettiamo di andare ben oltre, non più solo l'essenziale, ma ben di più. Come dire che non curiamo solo la febbre, ma andiamo a capire quali sono i meccanismi che hanno creato la febbre, ma anche creiamo fondamentalmente la vera e propria ricerca della malattia in sé per sé quanto tale. Ecco il concetto dell'innovazione. Allora, dottor Bianco, io devo ringraziare tutti, in particolare anche assieme a lei e a queste amiche per la pelle che ho qua, di quello che abbiamo letto e visto sui giornali del professor Gerosa, che ho avuto la fortuna di avere ospite per ben 2 volte, di questo trapianto a cuore battente. Ecco, cosa avete provato, dottor Bianco, nel momento che veramente la squadra si unisce, ricerca sempre di più di dare la migliore qualità della vita possibile, ecco, l'impegno continuo per migliorarsi. Prego, dottor Bianco. Ma guardi, che cosa si prova? In quel momento la concentrazione di raggiungere l'obiettivo è molto alta e quindi il che cosa si prova fa parte un po' del nostro controllo, un po' delle emozioni, e non pensiamo molto a quello che si prova. Non è forse una risposta che riesco a darle così puntuale. La concentrazione che ogni cosa sia al momento giusto, al posto giusto, è fondamentale. E quindi le emozioni vengono un po' lasciate al di fuori della porta della sala operatoria. Quello che si prova forse lo si apprezza dopo, quando è concluso l'atto, quando in qualche modo ci si rende conto di aver compiuto un qualcosa che prima di noi non era stato fatto, quando ci si rende conto che quelli che erano i nostri sogni, che sono diventati propositi e da propositi sono diventati realtà, e che hanno in qualche modo spazzato via le fatiche, ma anche e soprattutto i patemi d'animo, eccetera. Ecco, allora quello è il momento in cui ci rendiamo conto, quello è il momento dell'emozione, è anche il momento in cui, non posso nascondervi, si esce per dare notizia al parente del paziente, lo si dà ai nostri direttori, ai direttori del nostro ospedale, lo si dà al resto dell'equipe e via dicendo. E raggiungere un obiettivo poi diventa un qualcosa che nasce da noi, si distribuisce, si rafforza su tutta l'equipe, ritorna a noi perché siamo noi alla fine, in qualche modo ne siamo gli artefici, e poi si ritorna per essere distribuito a tutti quanti. Questo è un aspetto molto importante.
Comunque le posso assicurare, dottor Bianco, che noi invece ci siamo veramente emozionati. Ci siamo emozionati a tal punto che pensavamo di aver capito addirittura male, volevamo conoscere, ecco, questa curiosità che aumenta sempre di più ed è una cosa che emoziona. Siccome che le emozioni ormai, dottor Bianco, ne viviamo pochissime, fortunatamente ci siete voi che riuscite ancora a emozionarci e a vivere più a lungo con la donazione, con tutte queste parole incredibilmente importanti che piano piano, se ci accompagnate in questo percorso, perché dobbiamo essere accompagnati nel percorso della donazione, non si è fatto abbastanza a mio avviso, da pochi anni si sente questa parola importante, forse riusciremo anche a donare di più. Emanuela Tonon, cosa vuoi dire al dottor Bianco, a questa semplicità con la quale ha spiegato, e la passione, l'impegno, la concentrazione che ci mettono? Prego. Mi ha fatto emozionare il dottore perché ha parlato di cura, di prendersi cura, e questo ha usato la parola essenziale, che è il titolo del nostro calendario di quest'anno, e quindi che Valentina ci fa vedere, sì, alzalo Valentina, sì, brava. Secondo me siamo in riga, è una cosa che anche noi, il prendersi cura, è una cosa che abbiamo molto a cuore. Noi, il dottore sicuramente non ci conosce, siamo un'associazione, si chiama Amiche per la Pelle, che si occupa dei tumori al seno, e proprio nella nostra mission c'è il prendersi cura delle donne che incontrano il tumore al seno, il prendersi cura nella prevenzione, durante la malattia e dopo, perché, lo ha detto qualcuno un po' più importante di me, non basta solo curare, o insomma il medico non deve solo curare, o in questo caso fare l'intervento, però c'è anche tutto il dopo, e ho sentito che il dottore sa cosa vuol dire prendersi cura anche dopo, perché dopo c'è anche tutta la parte psicologica, perché bisogna togliere, purtroppo ho visto io donne qualche volta nel nostro percorso che sono operate, stanno bene, però non riescono a togliersi dalla testa il fatto di aver avuto un tumore, e questa purtroppo è una cosa che te lo fa portare avanti e te lo fa sempre ricordare. E trovare medici come questo dottor Bianco penso che sia per tutti una cosa che aiuta di più a guarire, ecco. Valentina, ma nonostante tutto, nonostante le difficoltà, le malattie, i percorsi, voi siete nel pezzo, anzi rilanciate sì, con le manifestazioni, con le passerelle, con i calendari. Ecco, questo essere nel pezzo, quello che fa fatica a fare la figura maschile. Io dico sempre che quando incontriamo la figura femminile, parlo così perché vorrei parlare di persone e non dividere sempre tra uomo e donna, comunque di persone, quando si incontra persona femminile noi parliamo di tutto, al bar, dal parrucchiere, per strada, dei problemi che abbiamo. La persona maschile invece tende a parlare di sport quasi sempre. Io direi molto poco anche di salute, infatti l'uomo si cura molto meno rispetto alla donna, fa meno prevenzione. Poi se vorrei sentire anche il dottor Bianco, nonostante ci sia molta informazione anche su questo, non si può dire, non si può sentire, eppure voi nonostante tutto rilanciate per parlare di prevenzione. Prego Valentina. Sì, allora il cameratismo tra donne, io lo vedo nel calendario, quando andiamo veramente, partiamo per il viaggio della foto, che è un'esperienza bellissima. Quest'anno poi siamo partite proprio anche tante insieme, a volte magari era diversa la dislocazione delle foto, invece quest'anno siamo andati in Cansiglio, quindi le ho portate su col pulmino, e abbiamo dormito lì e abbiamo fatto foto poi il giorno dopo, per cui l'esperienza della foto è anche cameratismo, perché durante questo percorso noi, io e la fotografa, conosciamo le storie di ogni paziente, di ogni donna, si condivide con tutti, perché poi tutti abbiamo la nostra storia alle spalle, familiare, figli, problemi, e il bello è anche questo, non è solo che la malattia a volte non se ne parla neanche tanto, vorrei dire, che tutto quello che circonda, e diventa un'esperienza che è indimenticabile, che non si può scordare. Quando eravamo in giro, veramente su, abbiamo dormito insieme, abbiamo fatto il fuoco fuori,
Cioè sono belle esperienze forti che rimangono, che restano, che poi restano anche in una foto. Quando uno se la guarda e dice sì, quel giorno lì ero lassù, pensa che bello, con tutte le donne. E si stacca la spina. Si stacca completamente la spina. C'è chi è partito, si è preso la giornata dal lavoro per venire, quindi ha detto no, mi prendo questi 2 giorni per me, solo per me, senza nessun familiare, perché poi li lasciamo tutti a casa, quindi resta proprio un'esperienza per la persona stessa. Senti Emanuela, torno qui, è un grande cardiochirurgo questa mattina, soprattutto una persona che cerca di far capire l'importanza di cos'è anche un intervento, di essere nel pezzo, di concentrarsi al massimo, non ci sono le emozioni, c'è il concentramento. Ecco, quando hai sentito queste parole, in quel momento noi non pensavamo alle emozioni, noi pensavamo a essere concentrati al massimo per capire veramente l'importanza di quello che stavamo facendo. Il cuore nelle mani, pensate, è una cosa incredibile. Ma io dico sempre che sono bravissimi veramente, conosco perché insomma per sentito dire è un'eccellenza che abbiamo in Italia, il professore, l'equipe del professor Gerosa e il nostro dottor Mirko Casteller che tu conosci bene, comunque so che è vicino a loro perché anche lì il dopo, cioè una persona trapiantata ha comunque un percorso da fare, quindi deve essere seguito sicuramente dai medici, però anche da qualcuno che segue a livello psicologico, perché penso che, anch'io ho dei pezzi di ricambio, ma penso che avere un trapianto sia una cosa che ti fa anche pensare a chi ti ha donato, a tu che ricevi, e quindi sicuramente l'umanità di medici come il dottor Bianco sicuramente aiuta tantissimo, perché dopo c'è tutto il dopo. E il dopo noi abbiamo bisogno di medici che ci sanno accompagnare il dopo, anche se capisco che loro sono sicuramente molto impegnati e hanno tantissime cose da fare, perché purtroppo le patologie sono sempre di più, però ci sono bravi medici, abbiamo la fortuna di avere bravi medici. Abbiamo la fortuna di avere queste realtà. Allora, dottor Bianco, quello che però noi anche notiamo, molte figure femminili nelle sale operatorie. Siamo arrivate anche là, un po' alla volta, passo dopo passo, ci siamo arrivate. Io delle volte, proprio come eccellenze del territorio maschili, fanno i complimenti a queste figure. Sono determinate, sono precise, sanno organizzarsi. Come le vede lei, dottor Bianco, questa figura che cerca in qualche maniera di arrivare, ecco, però voi aprite anche le porte, cioè le accogliete, loro si sentono a proprio agio, perché siete un'equipe, siete una squadra. Prego, dottor Bianco. Allora, le figure femminili nelle equipe operatorie sono state per molti anni un qualcosa che si pensava non potessero mai arrivare. In effetti la chirurgia, soprattutto un certo tipo di chirurgia, sembrava essere uno dei mondi in cui il mondo femminile sarebbe stato più difficilmente penetrabile al mondo femminile. In realtà non è così. Nessuno di noi ha questa presunzione di dire una cosa del genere. È forse addirittura il contrario. Prima di tutto ormai è stato sdoganato questo concetto, cioè che nell'equipe chirurgica la figura femminile potesse avere fondamentalmente un ruolo marginale, quale poteva essere non marginale in senso stretto, non facente parte del team chirurgico inteso come medico chirurgico, e quindi invece fosse limitato a far parte del mondo anestesiologico, del mondo infermieristico e via dicendo. In realtà non è così. Anche nel campo delle equipe chirurgiche, cardiochirurgiche, le figure femminili rivestono già dei ruoli apicali, come cioè di veri e propri direttori delle equipe chirurgiche. Dirò una cosa, la presenza in realtà delle figure femminili nel campo delle equipe chirurgiche è semplicemente un valore aggiunto, un valore che forse per tanti anni non si è valorizzato, ma nel momento in cui ci si confronta con queste figure ci si rende conto che c'è un reciproco accrescimento, perché siamo figure complementari. Laddove non arriva uno arriva l'altro e via dicendo. Quindi la presenza nelle sale operatorie delle figure femminili
non è più limitata solo al mondo infermieristico o al mondo anestesiologico e via dicendo, ma è diventato anche delle kit chirurgiche con grande vantaggio per tutti, con grande vantaggio per tutti. Parliamo anche di cuore artificiale. Noi sappiamo che in Francia c'è questa possibilità, anche se adesso lei ci spiegherà, non è così semplice e facile. Si arriverà anche a questo, dottor Bianco, in un futuro anche non molto lontano, visto i passi da gigante che si sono fatti, forse investendo anche molto di più nella ricerca, perché abbiamo una tecnologia che veramente ormai arriviamo alla Luna. Prego, dottor Bianco. Allora, guardi, è molto semplice. Partiamo anche da un'altra cosa che lei prima ha detto, e cioè il concetto della donazione. E lei giustamente ha sottolineato come la donazione sia in questo momento ancora, per così dire, insufficiente rispetto a quelli che sono i fabbisogni. In questo momento, ad esempio, circa la metà dei pazienti che sono nelle liste di attesa aspettando un organo come quello del cuore, circa la metà non lo riceverà. E non è che non lo riceverà oggi, non lo riceverà mai. Non lo riceverà mai perché non c'è fondamentalmente la possibilità della donazione. Ricordiamoci che la donazione è un atto d'amore, è un atto, oserei dire quasi l'atto d'amore più supremo. Qualcuno dona nel momento del fine della propria vita o della vita del proprio caro, dona qualcosa che poi perpetua la vita a qualcun altro. E forse questo è uno degli aspetti che ancora non siamo abituati a considerare, non siamo abituati a capire. Lo capiamo forse nel momento in cui veniamo investiti di una qualche responsabilità, di un qualche dolore, di un qualcosa. Allora, pian pianino, iniziamo a capire quanto è importante l'aspetto della donazione. La donazione quindi purtroppo è insufficiente, metà delle persone non ricevono l'organo. E allora queste persone, quando si rivolgono a noi, si rivolgono con la speranza di poter ricevere questa cosa. E provate a pensare, quando si confrontano con noi, qual è il dolore, la cicatrice che queste persone lasciano dentro di noi ogni qualvolta sappiamo che uno di loro, uno ogni due, non riceverà quell'organo. E dietro quel paziente non c'è solo il paziente, che ripeto è davvero paziente, ma dietro quel paziente c'è tutto, c'è la famiglia, c'è la moglie, c'è il marito, ci sono i figli, ci sono i genitori. E quando sappiamo che a metà di loro diciamo di no, senza poterglielo mai dire, noi queste cose le portiamo a casa. E allora questo ha spinto da sempre il medico a cercare delle soluzioni alternative. Se quindi la donazione non c'è per soddisfare tutti i bisogni, bisogna trovare qualche cosa di diverso. E questo è l'organo che abbiamo detto, il cuore artificiale. Il cuore artificiale è una delle opzioni che si stanno mettendo in pratica, cioè è una macchina destinata a sostituire in tutto il cuore. Quindi si toglie il cuore dalla sua sede e lo sostituisce con un organo meccanico. Ma sapete meglio di me che potete perlomeno intuirlo quanto l'organo meccanico abbia delle caratteristiche che siano molto particolari, caratteristiche di dimensioni, caratteristiche di performance, eccetera. L'uomo è come ogni organismo vivente è perfetto. Pensare di sostituirlo con una macchina semplicemente sostituisce alcune funzionalità, ma non certamente tutte. Tra le altre cose, i cuori artificiali che in questo momento sono in commercio sono due. Uno è stato impiantato da noi molte volte, addirittura qui a Padova è stato impiantato per la prima volta in Italia ed è stato anche mantenuto per più tempo al mondo all'interno di un paziente. E oltre a questo c'è appunto quell'organo francese che avete detto voi, è decisamente molto più innovativo di quello di cui abbiamo parlato adesso e in realtà è un organo così complesso che purtroppo le caratteristiche dimensionali ne permettono l'utilizzo solo in persone che siano grandi di altezza, grandi, noi diciamo, di superficie corporea, perché è un organo grande, cioè ci deve stare dentro il torace
e l'organo di cui accennava prima, quello francese, ha delle dimensioni per cui circa il 75% delle donne non potrebbe riceverlo. E questo chiaramente ne limita fortemente l'utilizzo. E allora siamo andati a cercare delle altre opzioni. E allora andare a vedere se per caso si può in qualche modo mettere a punto degli organi che siano diversi da questi. Un modo particolare è stato quello di ricercare di poter creare un vero e proprio cuore. E questo il professor Gerosa è stato, oserei dire, uno dei pionieri mondiali. Io ricordo quando 30 anni fa lo conobbi e mi fece una proposta, mentre eravamo agli inizi della nostra conoscenza, e mi parlò: ma potremmo fare questo e questo e questo. 30 anni fa, anzi più di 30 anni fa, lui in realtà mi stava proponendo la ricerca delle cellule staminali dal punto di vista cardiaco. Non sapevamo nemmeno come si chiamassero. Ecco, tanto per dire quanto a volte la visionarietà delle persone si concretizza poi in tanti anni dopo. Ecco, noi stiamo mettendo a punto un organo biologico creato fondamentalmente però, oserei dire, non voglio dire dal nulla, però utilizzando una sorta di architrave preso da un cuore non utilizzato, non utilizzabile, a volte anche persino di una specie animale diversa, e poi andando a creare, popolando questo architrave con le cellule del paziente che riceverà il cuore. E questa è la seconda opzione. La terza opzione è quella di entrare nell'ingegneria genetica, e cioè di creare degli animali che abbiano un corredo genetico dal punto di vista immunologico, e chiaramente solo immunologico, tale per cui l'organo che proviene da questi animali non venga riconosciuto come un organo estraneo. E questo è un altro traguardo che sempre qui a Padova stiamo cercando di portare avanti, e che ci assorbe non poco nella nostra attività quotidiana. Guardi, dottor Romano, dottor Bianco, io la ringrazio perché con una semplicità estrema, con parole molto semplici, lei sta spiegando invece questa complessità di questi interventi. Io starei ad ascoltarla non so quanto, perché le sue parole danno speranza. Certo. Ecco, noi sappiamo che abbiamo una speranza, e questo è quello che ho fatto uguale dopo aver sentito il dottor Bianco, la speranza che queste persone stanno cercando di far capire. Credeteci, combattete, che vedrete che tutti assieme ce la faremo. Manuela, poi Valentina. Certo. Ecco, allora io volevo dire che il calendario di quest'anno a noi, come tutti gli anni, dà una grossa mano per raccogliere fondi. Quest'anno il calendario, diciamo quello che raccoglieremo, quel calendario è destinato a pagare un macchinario che abbiamo preso, che costa per noi tantissimo, per il quale abbiamo fatto un finanziamento, naturalmente, se no non potevamo averlo, e che servirà a tutte le donne che, allora, chi fa la chemioterapia ha dei problemi, poi degli strascichi, diciamo così, che si portano avanti, e tanto riguarda anche l'apparato, la parte ginecologica, diciamo così. Allora, con questo macchinario, oltre a quello che già abbiamo preso un macchinario praticamente che fa l'ossigeno e l'ozonoterapia, e quindi ci sono signore che hanno problemi ricorrenti anche di cistiti, di infezioni, che non riescono, e perché prendi l'antibiotico poi sei un po' più giù, e insomma con questo macchinario, con personale preparato, riusciremo a dare anche questo servizio, di cui non parla nessuno, perché noi parliamo di tumore al seno, sì, ma mi fa piacere, però della parte ginecologica di solito c'è ancora un po' di tabù, come c'era fino a un po' di anni fa per il discorso del seno, e quindi chiedo a tutti di guardare e seguire anche la nostra pagina Facebook, Amiche per la Pelle. Abbiamo il canale YouTube dove metteremo anche la trasmissione di oggi. Ecco, lì ci sono le prove, e diciamo nella pagina ci sono tutti gli indirizzi dove si possono trovare i nostri calendari. Valentina, allora cosa vuoi dire intanto al dottor Romano? Io, siccome lui parlava di donazione,
è una cosa che mi tocca un po' perché un po' di anni fa, 17 anni fa, ho perso un marito. E quindi noi abbiamo donato le cornee perché in quel momento quello che si poteva donare era quello. Quindi è una parola che mi ha toccato molto. Ti commuove? Sì, ancora. E noi sappiamo che qualcuno vede attraverso gli occhi di questa persona, che erano poi degli occhi che vedevano anche bene. Lo diciamo sempre, quindi faccio parte della Banca degli Occhi, quella di Mestre, perché è un'associazione appunto che fa questo, però parlava di donazione, quindi bisogna donare gli organi e quando possiamo e nel momento in cui possiamo si deve fare perché diamo vita a qualcun altro. Vede, e mi rilaccio al discorso e a quello che ha raccontato Valentina, dottor Bianco. Io sono dell'idea, e l'ho detto ai direttori generali che ho avuto ospite qui nella trasmissione, di portare i ragazzi all'interno degli ospedali. Ecco, fare educazione civica all'interno di queste sale che avete, su queste meraviglie che abbiamo, perché bisogna dire la verità, abbiamo delle eccellenze in tutti i sensi, dove voi potete spiegare quello che fate. Perché io sono dell'idea, dottor Bianco, e lo dico anche a queste amiche che ho a fianco, che dobbiamo intrigare questi ragazzi. Loro vogliono vivere emozioni forti. E dove meglio dell'ospedale? Dove tu puoi toccare con mano quella che è la scienza, la ricerca, la tecnologia, la solidarietà, ecco, la bravura, l'eccellenza. Spiegare all'interno, perché io sono dell'idea che quando tu entri negli ospedali, in questi ospedali universitari anche, è tutto un altro mondo, non sei più sulla strada, sei su un mondo diverso, dove vedi la disperazione, vedi la paura, vedi l'angoscia, vedi la sofferenza. Ecco, io penso che non faremo del male a questi ragazzi, anche perché li ho ospiti e loro la prima cosa che chiedono, vogliono capire, vogliono sapere, sono curiosi. Ecco, io sto cercando di fare questo, far capire, e ho avuto anche veramente delle eccellenze che mi hanno detto: hai ragione Mirella, bisognerebbe fare anche questo, naturalmente di una certa età, non piccolissimi, ma iniziare a intrigarli, chissà che non diventino dei futuri medici, dei futuri infermieri, chi è che può sapere? Però facciamo toccare con mano, perché non si può fare sempre in classe, tutto in classe, li stiamo annoiando, voi potete intrigarli. Cosa ne pensa, dottor Bianco? Allora, primo, il mondo delle scuole, il mondo scolastico degli studenti prevede in effetti alcune volte la possibilità che in un momento particolare delle scelte della loro vita futura facciano dei passaggi in delle strutture che a loro interessano e quindi verificare se in qualche modo le loro aspettative sono tradite o sono quelle giuste. In altre parole, cioè, i ragazzi degli ultimi anni delle scuole superiori è previsto per loro un piccolo momento di passaggio nelle nostre strutture. Ma vede, la cosa non deve, questo è già un momento successivo. Il momento che deve iniziare è proprio dietro i banchi di scuola. Mi spiego. Che quando a me è capitato di andare a fare delle lezioni, ad esempio persino nelle scuole medie, piuttosto che nelle scuole superiori. E trovo sempre dei ragazzi estremamente curiosi, ricettivi, attenti. Di solito il punto per cui noi veniamo chiamati è quello della prevenzione. La prevenzione che cos'è? Una sorta di ipoteca, cioè tu acquisti la salute oggi, acquisti un bene che è la salute e la mantieni per il resto dei tuoi giorni. Ma l'acquisti oggi e la vedrai in futuro, in un futuro anche molto lontano. Cioè noi a 15-20 anni ipotechiamo la nostra salute di quando ne avremo 70. Questo è un aspetto fondamentale. Ecco perché alcuni insegnanti, alcuni presidi estremamente lungimiranti chiamano i professionisti per parlare della malattia e della prevenzione. Perché la prevenzione si fa sui banchi di scuola, però lo si fa attraverso soprattutto le voci dirette, quelle dei professionisti che ogni giorno si trovano
a confrontarsi con queste cose. Ecco, quando io faccio lezioni in queste cose, trovo una valanga di ragazzi che poi mi chiede: ma posso venire a vedere, posso entrare, posso fare? E chiaramente la risposta è: laddove possiamo, certo che sì. Le nostre strutture sono sempre aperte per loro, e nel limite del possibile. Certamente dobbiamo rendere queste visite, per cortesia, questi momenti di soggiorno, dei momenti di leggerezza. Non possiamo andare lì a parlare delle cose veramente tristi, anche se qualche volta è giusto confrontarsi anche sotto questo punto di vista, perché insomma la vita non è fatta solo di sorrisi, momenti di baracca e via dicendo. E noi in qualche modo cerchiamo di sostenere queste iniziative, ne siamo fortemente colpiti in senso positivo, e cerchiamo quindi di essere vicino a questi ragazzi che sono, come avete detto voi, curiosi e ricettivi. E molto spesso queste persone sono colpite, e non voglio dire di no, qualche volta cambiano o si rafforzano nelle loro idee del loro futuro. Qualcuno diventerà medico, qualcuno diventerà chirurgo, qualcuno diventerà biologo e via dicendo. Noi questo lo vediamo sempre, però molto spesso noi dobbiamo partire dalle scuole, dalla lungimiranza degli insegnanti e dei presidi, che in qualche modo permettono a noi di entrare e quindi di catalizzare le loro attenzioni. Però vede, dottor Bianco, io ho parlato di questo anche col dottor Cozzi, che lei conoscerà sicuramente, proprio per parlare di trapianti, di donazione, e anche lui ha detto sarebbe bello avere più ragazzi, ma io non devo essere fortunata ad avere quel docente, quell'insegnante, io devo avere, l'ho detto anche nella prima parte della puntata, lo dico tutte le mattine, dottor Bianco, quello che mi aspetta di diritto: conoscere, sapere. La mia curiosità deve in qualche maniera essere capita e io devo andare a vedere. E invece qua si divide, ho la fortuna di avere quella scuola, quegli insegnanti, quel medico, ecco, sempre la fortuna di sapere, di conoscere. Cosa dici, Manuela? Guarda, a proposito di ragazzi, noi abbiamo organizzato nel mese di novembre un po' di serate sulla violenza, sul tema della violenza sulle donne, che sai che anche quello è un tema che ci sta molto a cuore. E in un incontro molto bello fatto al Teatro Cristallo di Oderzo c'erano quasi 500 ragazzi. Allora c'erano i vari professionisti anche dell'ULSS che hanno relazionato, e c'era una nostra, che è nostra paziente, è nostra associata, perché dopo, diciamo, la bufera della sua vita ha avuto anche problema del tumore al seno, e ha raccontato la sua storia di 16 anni che ha convissuto con una persona violenta, poi è riuscita a uscirne. Allora, io ti dico che su 10 domande 8 sono state per Elisabetta, perché da parte dei ragazzi, perché volevano capire. C'è stato anche chi si è capito, una ragazza che parlava di sé, di un problema, diciamo, non sai, parlo per un amico, si è capito che parlava per sé. Quindi gli esempi, secondo me, proprio le testimonianze, secondo me, con i ragazzi sono la cosa migliore. Quindi anche il discorso tante volte si può dire, diciamo, quando ci sono anche questi episodi di bullismo, un giro, a portarli a fare un giro in casa di riposo e vedere come sono messi i nostri nonni, che dopo magari una vita di lavoro sono, sai, in difficoltà, magari si abbassa un po' il livello, si riesce a capire che le cose essenziali, come essenziale, vedi, il titolo. Però il dottor Bianco ha detto una cosa importante e l'ha spiegata. Io sono andato in classe, ho spiegato, ho visto l'attenzione, li ho coinvolti, però poi loro cosa vogliamo venirla a trovare, vogliamo venire a vedere. Ecco, questa curiosità, ho capito che quella cosa mi intriga, però vorrei vederla. Ecco, loro vogliono vedere, vogliono essere protagonisti. Valentina? Ma certo, ma sicuramente, ragazzi. Abbiamo fatto anche a volte noi con l'associazione, siamo andati anche al liceo a Oderzo a spiegare l'associazione quando avevano le ore libere, e devo dire che è stata una mattinata intensa, perché abbiamo portato Isabella, che è anche in copertina, che è una delle nostre più giovani ragazze, eccola qui, che ha adesso 25 anni, all'epoca era un po' più piccola perché lei ha incontrato il tumore a 19 anni, quindi molto giovane.
chiaramente era un esempio a cui loro chiedevano, facevano domande e lei ha spiegato, ha detto ma è stata una mattinata intensa, le ore insieme sono state 3, sempre suddivise, ma l'aula era pienissima, per cui loro hanno sicuramente bisogno di questo. Hanno bisogno di questo. Assolutamente sì. Allora, dottor Cozzi, io le farò una domanda un po' imbarazzante, diciamo, siccome me la fanno io gliela devo fare. Io al Banco Solidale parlo di queste cose con le persone che vengono, perché parliamo di tutto, li coinvolgo, hai letto, hai sentito, hai visto. E quando ho parlato di questo cuore battente, un signor diversamente giovane ha detto: ma Mirella, ma era proprio morto? Perché, vede, dottor Bianco, c'è poca informazione. Io veramente la ringrazio, lei e tutte veramente le eccellenze che abbiamo nel territorio, di venire in questa trasmissione, di spiegare, di confrontarsi, perché è molto importante, perché non è che sappiamo sempre tante cose, sappiamo solo se ci impegniamo, ma dobbiamo impegnarci molto per capire. Prego, spieghiamo veramente, dottor Bianco, l'importanza di questo cuore battente nelle vostre mani che poi viene portato a un altro paziente. Prego. Allora, cerco di chiarire un pochino. La morte di un individuo è stabilita solo come cessazione delle funzioni cerebrali. Cioè, se è pur vero che un po' nell'immaginario collettivo la vita è estremamente legata al cuore, no? Le emozioni direttamente e indirettamente influenzano il cuore, l'accelerazione, il tuffo al cuore, no? È pieno di espressioni nel linguaggio corrente di quanto le emozioni alberghino nel cuore. In realtà non albergano nel cuore in senso stretto. Il cuore ne è, per così dire, un'immagine, un effetto. Tutto e tutta la nostra attività cerebrale è contenuta nel cervello. Le emozioni, la conoscenza, il desiderio di apprendere, la possibilità di esprimere un pensiero e di renderlo un qualcosa di concreto attraverso il movimento delle mani, dei piedi, parte dal cervello. Quindi oserei dire la vita è nel cervello, la vera vita è nel cervello, e quindi la morte è semplicemente che il cervello non c'è più, non c'è proprio più, non c'è la possibilità che... E se la morte è dentro il cervello, noi il concetto di morte è unico, non ci sono modi diversi di interpretarla. Ma come ci arriviamo? Che cosa vuol dire la morte del cervello? Ci sono due modi, per così dire, di verificare che il cervello sia morto. Il primo è quello di andare a vedere che l'attività elettrica che normalmente sottende a quello che è la funzione cerebrale è cessata. Cioè il cervello testimonia la propria attività con un'attività elettrica. Bene, vado a registrare l'attività elettrica e non la trovo più. Il cervello è morto. Ma questo non è sempre possibile. Allora si è messo a punto un altro criterio, che è quello della cosiddetta morte cardiaca. Cioè, che cos'è? È un criterio in cui so indirettamente che il cervello è morto, cioè non c'è più nessuna funzione vitale. Perché? Perché quel cervello non ha ricevuto sangue per un arco di tempo troppo lungo. In Italia questo arco di tempo è considerato 20 minuti, cioè se il cervello non ha ricevuto per 20 minuti sangue perché il cuore non ha pompato, è rimasto in silenzio per 20 minuti, quel cervello è morto. Quindi stiamo parlando di due modalità diverse di interpretare il concetto di morte cerebrale. Uno, l'attività elettrica, l'altro in maniera indiretta attraverso l'attività cardiaca. Ma stiamo parlando della stessa cosa. Nel secondo, o meglio, nel primo campo, può esserci che il cervello sia definitivamente morto, ma che alcune parti del nostro corpo continuino, per così dire, a fare la propria funzione. I reni, il muscolo cardiaco, l'intestino e via dicendo. Quindi arriviamo ad un paradosso in cui l'uomo è morto, ma nello stesso tempo i suoi organi sono ancora vivi e, per così dire, vitali.
Quindi ecco che il trapianto non fa altro che fare un prelievo di questi organi e trasportarli in quelli che sono i riceventi. Spero di essere stato chiaro. Guardi, veramente penso, no, più chiaro di così non si può, ma veramente grazie, dottor Bianco, perché guardi che la confusione regna sovrana, purtroppo, ecco, vediamo cosa sta succedendo anche in questi giorni con i vaccini, perciò capite bene che capire, noi abbiamo bisogno di capire, forse capendo doniamo di più, anche i giovani devono far questo, devono capire, perché loro vogliono capire, però vogliono essere intrigati, vogliono diventare quasi protagonisti di questo capire. Allora, dottor Bianco, come ci saluta, che saluti di Natale, ormai il tempo è volato, che letterina di Natale scriverebbe a Babbo Natale? Che regalo vorrebbe, dottor Bianco? Beh, allora guardi, io dico sempre, lo dico un po' ai miei ragazzi e anche alle mie figlie, noi abbiamo l'obbligo di consegnare a tutti loro un mondo migliore di quello che abbiamo ricevuto, e questo è la cosa importante. E nella mia lettera a Babbo Natale c'è solo questo, che mi siano dati gli strumenti perché questo proposito, cioè di consegnare ai pazienti e a chi viene dopo di noi un mondo migliore di quello che abbiamo ricevuto, diventi realtà. Veramente grazie al dottor Roberto Bianco, cardiochirurgo all'ospedale universitario di Padova, essere stato con noi, per aver avuto anche la pazienza di spiegare, di capire, perché purtroppo siamo molte volte completamente disinformati di quella che è la realtà. Pensiamo di sapere, tanto è vero che poi si va su internet e si fa una confusione, ma ho letto, ho detto, perciò veramente grazie dottor Bianco di essere stato con noi. Non finirò mai di ringraziarla, perché io dico sempre che andiamo a scuola tutte le mattine, ogni mattina impariamo qualcosa di più da questi professionisti, a queste eccellenze che abbiamo. Veramente grazie e buona giornata. Sentiamo la telefonata di Monica da Paese, poi andiamo da Manuela e da Valentina. Vai Monica. Monica? Monica? Ciao ai vostri ospiti. Mi sentite? Sì, ti sento benissimo, Monica. Pronto? Sì, bene, bene. Pronto? Monica, ti sento, Pronto? parla. Ah, ecco. Volevo fare una domanda al dottor Bianco. Sì, volevo fare una domanda al dottor Bianco, ma ormai sarà andato, non ci sarà più. È povero, è rimasto qua oltre l'orario, però so tu se falla, guarda qua, ti sta sentendo. Monica, veloce però. Volevo chiedere perché in menopausa, io sono diabetica monogenetica dalla nascita, e volevo chiedere, io sono in menopausa da poco, fa conto ormai 10 anni di più, e volevo chiedere perché dopo la menopausa il cuore, praticamente il mio cuore, cioè forse non so se succede un po' a tutte le donne, un po' perché sono diabetica io, non lo so, ma specialmente la notte ho un'aritmia molto importante la notte, e io sono una persona molto emotiva, molto sensibile anche, e appena mi succede un evento, qualcosa magari di brutto, magari sono molto sensibile, molto emotiva, mi parte l'aritmia. E anche comunque credo che sia anche lo stress comunque che a volte mi complica un po' sta cosa qua. Grazie Monica, ti devo far rispondere subito, poi non ce la faccio, sennò prego dottor Bianco. Non lo sentiamo. Voce? Del cuore abbiamo tutti quanti figurato che alberghino le emozioni, mentre vi ho cercato di spiegarvi che il cuore è il braccio effettore di queste emozioni. E il cuore riceve degli stimoli nervosi e degli stimoli ormonali. E questi ormoni sono prodotti da alcuni organi che normalmente immettono questi ormoni, che sono destinati fondamentalmente a far funzionare meglio, ad esempio, anche il cuore. Mi spiego.
Cerco di spiegarmi in maniera molto veloce. Se noi dovessimo andare, stiamo seduti a letto, ma a un certo momento abbiamo un momento di panico, che ne so, succede un incendio nella stanza accanto, cosa dobbiamo fare? Ci alziamo di corsa e cerchiamo di uscire dalla nostra stanza per mettersi ai ripari, giusto? Questa è la fuga. Però nel momento prima eravamo lì con un cuore tranquillo, con una frequenza cardiaca molto bassa. L'emozione scatenata dall'incendio immette una valanga di ormoni nel torrente circolatorio che vanno al cuore e gli dicono: guarda che ti devi muovere, guarda che devi pompare una grande quantità di sangue destinato ai muscoli che servono per mettere in fuga il tuo corpo e portarlo fuori dal pericolo. Queste si chiamano tutte le cosiddette situazioni di stress. Ecco, nelle condizioni postmenopausali, ma non solo certamente in quello, in alcune persone sono un attimino più delicate, più sensibili, eccetera, questa quantità di ormoni viene dismessa per così dire in maniera non perfettamente allineata con quelle che sono i pericoli o le emozioni, ma semplicemente così, in maniera un po' disordinata, o basta un'emozione molto piccola perché questi ormoni vengono dismessi, ed ecco perché abbiamo la tachicardia. Per così dire, facciamo fare al cuore una sorta di evento stressante senza che in realtà lo stress ci sia, o c'è molto molto meno di quanto uno possa pensare. Nella notte magari facciamo delle riflessioni su quello che è successo durante il giorno, ci emozioniamo ed ecco che subentrano questi ormoni in quantità un pochino a dismisura e il cuore riceve questi stimoli e ci dà la frequenza cardiaca molto alta, la tachicardia, il patema d'animo. Grazie veramente, grazie dottor Roberto Bianco per aver anche risposto a questa telefonata di Monica, veramente grazie. Manuela, che letterina Babbo Natale, qual è il tuo desiderio? Guarda, perdonami ma sono molto orgogliosa, ieri eravamo a Venezia ad un convegno promosso dalla Regione che è il convegno Welfare Day, quindi 2 giorni, oggi sono invece a Padova, e abbiamo ricevuto un riconoscimento dalla Regione. Cioè, Babbo Natale è arrivato in anticipo da te, ecco, vedi, il riconoscimento al progetto di rete, il Breast Team di Amiche per la Pelle, per la raccolta di buone pratiche in ambito di welfare locale, territoriale e integrativo promossa da Veneto Lavoro, per l'impegno e la dedizione dimostrati nella promozione del welfare territoriale integrativo attraverso un'iniziativa innovativa che contribuisce concretamente a ridurre i tempi di attesa per la prevenzione e cura del tumore al seno, offrendo soluzioni di alta qualità in linea con gli standard del Servizio Sanitario Nazionale. E noi siamo tanto orgogliose di questa cosa. Questo perché meritato, se Babbo Natale è arrivato in anticipo per Manuele e le Amiche per la Pelle se lo meritano tutto. Bravo Babbo Natale, grazie, che hai dato precedenza a questa meraviglia che abbiamo di associazione. Valentina? Ma sì, ringraziamo Babbo Natale in anticipo perché noi vogliamo solo il bene e quindi cerchiamo di farlo. Ecco, grazie sia a Manuela Tonon che a Valentina Donadi, presidente e vicepresidente Amiche per la Pelle, di essere stati con noi di questo meraviglioso calendario. Prendetelo, acquistatelo perché servirà, avete sentito, per un bene comune per tutta la comunità, perciò più di così penso non possano fare. Grazie ancora al dottor Roberto Bianco. Pubblicità. Guardate chi è venuto a trovarci questa mattina, le due Barbare che fanno parte delle associazioni, abbracciano le associazioni, che aiutano queste associazioni tutte assieme, tutti per uno per tutti, a fare il bene della comunità. Ecco, nonostante queste prove molto particolari, molto distruttive, penalizzanti per tutta la vita, hanno perso i figli, un figlio e una figlia e una nipote. Sono ancora qua che cercano di rimboccarsi le maniche per aiutare altre realtà, altre famiglie e soprattutto fare sicurezza quando si va nella strada con questi ragazzi. Hanno iniziato a entrare nelle scuole, a parlare con loro, perciò dobbiamo solo dire grazie
a queste figure. Saluto anche il sindaco di Cittadella, Luca Pierobon, vediamo, eccolo qua, è collegato, grazie anche a lei sindaco, è veramente un onore per me avere queste mamme, non lo dico tanto per sviolinare, loro lo sanno che Mirella lo pensa veramente, perché veramente mi sto impegnando per cercare che abbiano veramente quella giustizia che da anni cercano ma che fa fatica ad arrivare. Allora iniziamo proprio da Barbara. Barbara, tutte e due Barbara, Barbara 1, Barbara 2, Barbara tutte e due 1 per me. Allora Barbara, vai. Niente, noi abbiamo cominciato a andare nelle scuole e nelle giornate che fanno della sicurezza stradale col professor Biscaro e siamo andati in queste scuole dove appunto fanno la lezione sulla sicurezza stradale e noi portiamo la nostra testimonianza di quello che ci è capitato e lo facciamo perché vogliamo che magari se si possono evitare cose di questo genere che accadano ancora fra i ragazzi, se magari ognuno di noi ci mette la propria attenzione quando è alla guida, non si beve, quando si sale in macchina, si cerca di rispettare i limiti di velocità e tutto questo genere di cose, magari riusciamo a fare meno incidenti in strada e quindi salvare delle vite, ecco. E quello che a me è sempre, cioè, mi è sempre partita questa cosa di dire mi piacerebbe arrivare in quelle classi, parlare di queste cose, della sicurezza stradale, raccontare anche la mia testimonianza e mi piacerebbe arrivare nel cuore dei ragazzi e quando lo facciamo vediamo che veramente abbiamo tutta l'attenzione di questi giovani proprio che ci ascoltano e per noi è veramente importante. Senti Barbara, tu quando entri, io sono anche convinta che tu vedi sempre tua figlia. Certo che sì. Tua figlia che ti accompagna, che entra con te, che sta spiegando a questi ragazzi e forse è tua figlia che ti fa uscire queste parole. Barbara Rizzotto è molto riservata, non è facile per lei parlare, eppure pensate questa forza che viene data da questa figlia che non c'è più, proprio per riuscire a far capire che di vita ce n'è una sola, non si può morire così inutilmente perché qualcuno ha sbagliato, non è possibile. Barbara Vedelago, tu cosa vuoi dire? Anche tu hai perso questa meraviglia di ragazzino, queste moto, questa pericolosità che troviamo tutti i giorni nelle strade, questa inconsapevolezza anche, perché ognuno esce di casa e si fa le proprie regole, ma chi se ne frega. Ecco, tu cosa vuoi dire? Appunto, ognuno si fa le proprie regole e partiamo proprio da questo quando andiamo in queste classi, in queste scuole, diciamo. Cerchiamo di sensibilizzare i ragazzi, di stare attenti, di seguire le regole, quantomeno il più possibile, perché gli diciamo sempre, cercando di seguire le regole, hai più possibilità di stare attento solo agli altri, no? Se tu sei già a posto, hai il casco ben allacciato, guidi non in stato di ebbrezza o comunque non sotto stupefacenti, oppure ti metti alla guida con il mezzo assicurato che è idoneo alla guida, tutte queste cose che ultimamente sembra quasi che siano superflue, no? Andare per strada con una moto che non è targata piuttosto che andare a 100 all'ora dove non si può, passare una fila di macchine incolonnate, parlo sempre con la moto, e superare la doppia linea continua. Non va bene, ce lo insegnano a scuola e non è perché non si deve pensare che non succederà mica a me, perché purtroppo nella vita, la vita è quasi una roulette russa, no? Non si sa mai cosa succede. Barbara, e lo dico anche a Barbara Rizzotto, cosa avete provato proprio in queste settimane? È stata una cosa terrificante. Ogni giorno 1 o 2 ragazzi morti con le motociclette, anche le macchine, ma parliamo adesso delle motociclette, perché noi ci stiamo spendendo per arrivare in Europa, grazie anche a Andrea Dan, per raccogliere queste firme per mettere obbligatorio l'airbag ai motociclisti. E voi siete state le prime a partecipare, a scendere nelle piazze, nonostante pensate questo dolore, a abbracciare anche altre mamme, ecco tipo la mamma di Kevi a Montebelluna, per far capire che non era da sola, che altre mamme avevano vissuto questo dramma che non passa mai. Ecco, quanto importante è per voi riuscire anche a vivere un'esperienza diversa all'atto, ma sempre con i vostri figli a fianco, perché è quello che vi fa andare avanti, la forza di lottare che vi danno queste meraviglie, queste creature che sono sempre con voi. Vai Barbara.
Mio figlio è morto, era con lo scooter praticamente, anche se la colpa non era stata sua, c'è un responsabile e quindi vedere queste settimane qua tutti questi morti, la maggior parte anche causate dalla superficialità dei ragazzi, no? Appunto sorpasso in doppia linea continua piuttosto che velocità o la moto che non doveva andare per strada. Fa male, a me fa male, cioè ogni volta che sento Antenna 3 che appunto ogni giorno, la settimana scorsa quasi ogni giorno c'era un ragazzo, sempre giovani anche, un ragazzo morto, tra me e mio marito ci diciamo sempre, ecco, un'altra famiglia che piange, altri genitori che piangono, cioè ci rimedesimiamo ogni volta quei primi giorni, quell'inferno, che poi comunque è continuo l'inferno, cambia soltanto il fatto che con il tempo si impara a stare in mezzo a queste fiamme dell'inferno. Cioè questa è la differenza che tanti dicono è con l'andare del tempo. Con l'andare del tempo si impara soltanto a convivere con questo inferno. Io mi ricordo, Barbara Rizzotto, quando a Villa Margherita voi avete allestito assieme al presepio per Giulia e anche in altre circostanze queste stanze dove mettevate questi banner che rappresentavano quello che avete vissuto, ecco, e la fatica con la quale voi cercavate di tornare e far ricordare con queste foto, con queste immagini, il dolore però che vive ma in maniera diversa, il dolore che dovrebbe servire per cercare di diminuire quelle che sono lo strazio delle famiglie. Tu era figlia unica, la tua, tu non hai, unica, sì. Ecco, non hai un altro figlio, un'altra figlia che magari non è che ti faccia dimenticare, no. Però questo amore lo devi riversare in un'altra maniera, aiutando altre famiglie. Prego, Barbara. Sì, infatti vedo che quello dove trovo la forza per andare avanti, cioè io non ho più niente, mi hanno portato via tutto, giusto? Mi è rimasto mio marito e insieme dico dobbiamo trovare la forza in qualche maniera per andare avanti, lo dobbiamo fare per lei, per tutti i progetti che lei aveva, nel mio piccolo se posso realizzarli, quei progetti che lei aveva nel mio piccolo lo faccio, però dico quello che mi viene dal cuore è proprio portare del bene, a far del bene alle altre persone, perché penso che anche lei volesse questo alla fine e quindi questa è la forza che viene da dentro. Magari tante persone non capiscono perché possono pensare che se sto qui a parlare o se vado in una scuola davanti a questi ragazzi mi faccio ancora più del male, ma in realtà non è così. Per me è una forza questa che mi viene per andare avanti. Sentiamo Elvio da Vazzola e poi andiamo dal sindaco Piero Bon. Vai Elvio! Ciao Mirella, sono felice di sentirti, di avere il tempo di ascoltare questa trasmissione necessaria e importante in questo momento. Un abbraccio intanto a tutte le persone che in questi momenti hanno patito il dolore che state raccontando di questi incidenti, di queste mancanze di persone. Tu lo sai che io sono appassionato di moto, non corro più, ma ho un figlio che corre in moto, che fa motocross, seguo dei ragazzi che fanno la stessa cosa, che sono amici, uno sport bellissimo, pericoloso, ma gestito in pista, dove questi ragazzi hanno la probabilità purtroppo alta di farsi male, ma almeno di non fare male ad altre persone. Ecco, io credo che questo è l'indirizzo, cioè nel senso che purtroppo chi ha questa passione deve essere indirizzato e spinto a fare queste cose, queste acrobazie o queste stupidaggini non vanno fatte in strada, ma vanno fatte almeno in posti. Quindi dovrebbero le forze dell'ordine fare dei controlli nei piazzali. Tanti ragazzi sono morti provando la moto. E un'altra cosa che voglio dire proprio per quanto riguarda so parlare male delle moto, a me stringe il cuore perché è la mia passione, però io non capisco come ancora adesso si possa permettere che delle moto con le gomme artigliate che non hanno nessuna aderenza sull'asfalto, in caso di frenata, parliamo di ABS oggi, di tutti questi strumenti,
si permetta di andare per strada. Dovrebbero fare una legge che le moto con le ruote artigliate possono andare solo fuori strada. Per carità, chi fa enduro magari ha bisogno delle moto con diciamo così, che non siano lineari ma con dei tappi, ma sono gomme intermedie, ma con le gomme artigliate non c'è nessuna aderenza, in caso di frenata brusca la moto non si ferma. Quel ragazzo lì, diciamo di 16-17 anni che è morto con la moto da cross, se avesse avuto delle gomme normali probabilmente non avrebbe fatto, con 17 metri di frenata si sarebbe salvato la vita con una moto normale. Le moto da cross sono fatte per andare in pista, nei terreni, ecco, volevo dire solo grazie Elvio, ognuno giustamente fa le proprie riflessioni, dà i propri consigli, quello che lui pensa. Ti ringrazio veramente Elvio. Allora, Sindaco Piero Bon, cosa dire a queste mamme? Io l'ho invitata perché busseremo anche alla sua porta per venire a fare la raccolta di queste firme per l'albergo obbligatorio. Stiamo cercando di fare anche questa piattaforma online, ma la vogliamo fare bene, che non ci siano discorsi. Siamo collegati anche con i familiari vittime della strada sia in Sicilia che la Campania, con i 2 presidenti. Ecco, cosa dire a queste mamme? Perché poi il primo che bussa a queste porte è il sindaco che va a trovare le persone, delle volte che va a portare anche queste notizie terrificanti. Prego, Sindaco Piero Bon, cosa si può fare? Come può intervenire la politica mettendo in sicurezza sia le persone ma anche questi mezzi, come dice il nostro Elvio, ecco, perché si può dare la possibilità, vediamo qui i monopatemi, i caschi non allacciati, i caschi di tutti i colori, mentre si sa benissimo che il casco che si vede è il giallo. Ecco, prego, Sindaco. Scusatemi, ma è un po' complicato trovare le parole, perché l'argomento è un argomento difficile. Cioè, chi è genitore penso sia forse la cosa peggiore che può capitare, insomma. E io non capivo, la prima cosa che volevo dire è non capivo dove trovava la forza, no, di fare questo, e Barbara giustamente me l'ha raccontata, la forza dove la trova per fare quello che fanno, che secondo me è fondamentale, no? Noi pensiamo di essere invincibili, di essere superiori a tutto, soprattutto quando si è giovani, no? La vita è spensierata, la vita è bella, gli amici, cioè è bello, no? Si pensa al futuro, si guarda avanti, e purtroppo accadono queste cose che distruggono non solo una vita, ma distruggono famiglie, affetti, gli amici stessi. E quindi cosa può fare la politica? La politica può fare tanto, ma deve essere accompagnata da persone che hanno questa forza, questo coraggio di raccontare soprattutto ai giovani l'esperienza, perché i giovani nel momento in cui sentono parlare dalla viva voce di determinate esperienze, sicuramente questa è la cosa più importante. Io quando parlo anche con i miei cittadini sono anche criticato alcune volte, perché io sono per i limiti dei 30 all'ora in determinate zone, in particolare davanti alle scuole, sono per una rigidità nel controllo delle persone che vanno per strada, perché purtroppo un minimo errore ci si può fare del male, ma soprattutto si può fare del male a qualcun altro. E quindi anche quando fermiamo i ragazzini per controllare i motorini, lo so che è una cosa che sembra fastidiosa, eccetera, ma è un cercare di far capire che determinate cose non possono essere fatte, ma soprattutto quando insistiamo nei limiti di velocità. Io lo so che la gente ce l'ha a morte con gli autovelox, ma io continuo a dire che io gli autovelox li metterei ovunque, nelle strade comunali, per impedire o per almeno ridurre al minimo le persone che corrono, perché
basta leggere le statistiche. La prima è la distrazione, quindi telefonino e altre cose, poi c'è la velocità o l'abuso di sostanze, l'alcol, le droghe, che oggi sembrano sdoganate, no? Oggi sembra che, scusatemi, farsi una canna sia come farsi una sigaretta, non è così. Poi si monta in macchina, si monta in automobile e si rischia di fare il disastro. Ma perché, Sindaco, non si fa proprio tasso zero come c'è in altri paesi europei? Perché non si può mettere anche qui, visto che non funziona? Perché non funziona, abbiamo sentito anche questa settimana quante patenti ritirate, ecco, questo tasso alcolico, adesso arrivano le feste e vai, perché non si può fare anche da noi? Ma perché si deve proibire una cosa che può far bene agli altri? Esatto. Perché se tu non bevi o non ti droghi, non metti in pericolo non solo la tua vita ma soprattutto quella degli altri, perché vai a finire che poi tu ti salvi e l'altro muore. Perché non si può mettere a tasso zero? Lei fa parte di un partito politico importante, adesso c'è stato il nuovo decreto sicurezza, perché non si fa questo, Sindaco Piero Bomba? Sì, il decreto sicurezza va verso questa via. Diciamo che tasso zero o il bicchiere di vino, il problema è cioè il problema è quando si va oltre, cioè già con 2 bicchieri di vino uno perde la sensibilità, allora uno non deve guidare oppure deve guidare dopo parecchie ore, perché ma siamo italiani, Sindaco, esatto, lo sa come siamo fatti noi, sentiamo ma non ascoltiamo. Bravissima, noi viviamo in una realtà dove io guardo, allora, vorrei usare un termine più pesante, però io mi irrito, no? Quando discuto con le persone sul mancato rispetto delle regole, soprattutto sulla strada. Perché quando io gli dico la regola è questa e finisce là, non c'è un ma però, ma voi, ma qua, cioè non esiste il ma, cioè la regola è quella, tu devi rispettare. Se tutti noi, rispettassimo il codice della strada, precisamente, che non vuol dire andare a piedi, non vuol dire andare piano sulla destra, vuol dire rispettare il codice della strada, gli incidenti si ridurrebbero in maniera drastica, cioè ogni anno perdiamo sulla strada una piccola cittadina e non ci toccano perché pensiamo che sia sempre lontana da noi, sia sempre quando leggiamo la cosa negativa, ma a me non capita. E se capita, allora cioè è questo che non ci rendiamo conto, ma gente che corre anche con magari i figli in auto. Sentiamo Barbara, cosa volevi dire, Barbara Vedelago, intanto che parlava il Sindaco. Io ho detto tanto non ci sono pene certe. Questo è il problema. Io posso proprio parlare per parte in causa, nel senso mio figlio è stato falciato da un poliziotto ubriaco e non ha fatto un giorno di carcere e non lo farà. E tu, Barbara, è scappato, era ubriaco, scappato dall'autostrada dove era avvenuto l'incidente, eppure? È andato a casa per bere un goccetto d'acqua in modo che il tasso alcolemico non fosse troppo alto, non ha chiamato neanche i soccorsi, niente, e vabbè, gli hanno dato 2 morti, 7 anni di carcere, di cui 2 li ha fatti a casi domiciliari e 5 dovrebbe farli dentro, ma si sa che non sarà così, che li farà tutti e 5 dentro. Cosa hai provato nel momento che è arrivata la sentenza, Barbara? Allora, se anche a lui davano l'ergastolo, a me non cambiava niente, perché mia figlia e mia nipote, come ho detto tante volte, non tornano più indietro. Però io dico che queste persone che sbagliano in una maniera così, ma così veramente schifosa, perché questo qui era ubriaco spolpo, 180 km/h in una strada dove forse si poteva andare, non lo so adesso esattamente, ma non penso che si potesse andare più di 100-120 km/h. Con il telefonino in mano, eppure dopo tutto quello che ha usato scappa, non chiama neanche i soccorsi e questo qua gli danno 7 anni di carcere. Ma questo qua lo devono buttare dentro e anche buttare via le chiavi del carcere, che rimanga lì, perché quando lo mandano fuori questo qua causerà danni ancora, perché era già recidivo di danni.
Allora, sono le pene che non sono le pene, non vanno bene, come per i ladri che entrano in casa. Questi vanno e vengono dentro le case nostre perché tanto non gli fanno niente. È là il problema. Finché non ci sono pene esemplari, esatto, continuano a succedere queste cose qua. Mi arrabbio, scusi Mirella, ma no, ma mi viene fuori la giusto rabbia, anche per capire, Sindaco, come rispondere, ecco, appunto questa politica, perché molte volte, mi scusi Sindaco Piero Bon, ma se la prendono quei giudici, ma i giudici applicano leggi che vengono fatte in Parlamento, cioè non è che loro si inventano, è là che c'è proprio il nocciolo del problema, che leggi vengono fatte che questi giudici applicano? Prego Sindaco. Ma io sono d'accordo con quello che dicono le signore, cioè se fossi io il genitore non so cosa avrei fatto, cioè rischi di fare qualcosa che poi va oltre, no? Perché ti trovi non tutelato, perché la signora dice giustamente chi è che mi riporta indietro mia figlia, nessuno, cioè, però la giustizia, adesso le leggi si sono inasprite ancora di più, no, esempio sul cellulare, e la gente si arrabbia. Lo sa che mi ha detto un esperto alla guida che nel momento che tu guardi il cellulare hai già fatto 20 metri? Sì. Esatto, la gente si arrabbia perché se mi beccano col cellulare alla guida mi ritirano la patente. Si arrabbia. Cioè dovresti vergognarti solo di pensare di arrabbiarti per sta cosa. Cioè è questo che io non riesco a capire. Io condivido in toto quello che hanno detto le signore, cioè l'omicidio stradale, soprattutto dovuto a abuso di sostanze, alla velocità, deve essere punito in maniera esemplare, perché è come avessi un'arma e la usassi. Però non è così, e soprattutto Sindaco devo correre purtroppo perché siamo in chiusura. Si combattono e si colpiscono le fragilità, non hanno parola, non possono difendersi, come non possono difendersi i poveri, quelli che ha bisogno. Guardi cosa è successo in provincia, Sindaco, guardi, andiamo a vedere cosa è successo al Banco Solidale. Decine di sacchi di pellet caricati nelle automobili, sacchi pieni di solidarietà per scaldare il corpo e il cuore di chi è in difficoltà. Sacchi che le persone che arrivano al Banco Solidale di Rete Veneta con sede presso il Sant'Artemio sono costrette a portare via a mano perché impossibilitate ad entrare nel parco della provincia con la loro automobile. È la denuncia della presidente dell'associazione Veneti Schiacciati dalla crisi, Mirella Tuzzato, anima del Banco Alimentare che da anni aiuta chi è in difficoltà. Io vorrei rivolgere un appello al Presidente Marcon. Io ho queste persone che oggi fortunatamente possono caricare il pellet che ci hanno regalato per riscaldarsi e fanno fatica a entrare con la macchina in provincia per 10 minuti. È una cosa ormai che dura da troppo tempo. Presidente Marcon mi dia una risposta. Insomma, cancelli chiusi in provincia per le auto di chi al banco viene a rifornirsi e lo fa per pura necessità. Come ogni mercoledì nella sede del Banco Solidale sono tante le famiglie che ritirano una spesa alimentare consistente oltre che il pellet per scaldarsi. Visto che c'è un Banco Solidale che funziona dal 2010, di lasciare queste povere persone per 10 minuti di venire a caricare questo pellet nelle loro macchine. Non sono tantissime, però almeno quelle, perché veramente è ancora un'altra umiliazione che diamo alle fragilità. Eccolo il presepe allestito come ogni anno al banco, tra le statuine immerse nel verde. Quest'anno la preghiera dell'angelo, il grido di dolore e l'inno di speranza dei tanti che ogni mercoledì affollano i banchi, perché il Natale non è mai uguale per tutti. Speriamo che il presepe abbia questo angelo custode che lasci veramente queste persone di non essere umiliate ancora una volta, visto che ci sono le possibilità per aiutarli. Sindaco Piero Bon, ecco, io ho dovuto dare visibilità perché lo trovo di una gravità inaudita, prendersela con delle fragilità che poi avete visto, non ci sono code, confusione. Ecco, lei sa cos'è la povertà, è la prima porta che viene aperta dal sindaco a queste fragilità. Ecco, cosa vuol dire per lei povertà, fragilità, Sindaco Piero Bon? Ma il problema della povertà è un problema che anche qua ce ne rendiamo poco conto, perché purtroppo, per fortuna, noi viviamo... Perché sono in chiusura, Sindaco. Sì, viviamo in una realtà
dove la maggioranza sta bene e ci dimentichiamo di chi effettivamente sta male e sono sempre di più. Questo è il problema, cioè la povertà, la richiesta di aiuto che noi abbiamo come sindaci, e pensate che non tutti vengono a chiedere poi un aiuto in amministrazione perché magari o si vergognano o la dignità o tutte le cose che volete metterci dentro. La povertà purtroppo in questi ultimi anni sta crescendo in maniera importante. In realtà come il Banco Solidale, ma come poi tutte le altre associazioni, e la fortuna nel Veneto che ce ne abbiamo tante, che aiutano le amministrazioni ad arrivare dove l'amministrazione non riesce ad arrivare. Serve un po' un ritornare un po' indietro, a ripensare come era una volta magari al vicino di casa, alla persona che si conosce, alla persona che si fa finta magari di non vedere che nulla ha fatto di male, perché qui non stiamo parlando di delinquenti, nulla ha fatto di male se non quella di essere in difficoltà per qualsiasi motivo, insomma. Quindi grazie a voi del Banco Solidale, io vi conosco da tanti anni, ma grazie anche a tutte quelle realtà che effettivamente ci mettono anima e corpo, anche in questo periodo di Natale, che è un periodo bello per tutti, ma per le persone in difficoltà è ancora un periodo più difficile. Grazie a Luca Pierobon, sindaco di Cittadella, di essere stato con noi, di aver supportato queste famiglie, queste mamme, questi papà, questi genitori, ma soprattutto queste fragilità che non possono difendere. A loro ci pensa la Mirella, però, con i volontari come la Caritas, come la San Vincenzo, la Sant'Egidio, le parrocchie e tutte quelle associazioni che cercano veramente di mettere le pezze, come ha detto il sindaco, dove la politica non riesce a metterle. Perciò un grande veramente abbraccio a tutti questi volontari che nonostante i paletti ce la mettono tutta. Grazie a queste mamme meravigliose. Grazie. E adesso andiamo a pranzo con la proposta di Mirella. Parmigiana di melanzane. La parmigiana di melanzane è una ricetta originaria della Campania. Come altre ricette originarie del Mezzogiorno italiano e di conseguenza delle massicce emigrazioni popolari da quelle terre, la pietanza è oggi diffusa in tutto il mondo e viene annoverata tra le ricette tradizionali sia in alcune zone degli Stati Uniti e Canada che dell'Australia. Ingredienti per 4 persone: 4 melanzane, 200 g di passata di pomodoro, 250 g di fior di latte, 4 cucchiai di parmigiano, un po' di cipolla, olio extravergine di oliva, basilico, sale. Sbucciate le melanzane e tagliateli per il verso lungo, non troppo sottili. Intanto, in una pentola, mettete l'olio, un po' di cipolla, foglia di basilico e fate cuocere a fuoco dolce. Di basilico. E fate cuocere a fuoco dolce. Friggete le melanzane in olio caldo e tenetele da parte. Sul fondo di una pirofila da forno mettete 2-3 cucchiai di salsa e disponete un primo strato di melanzane. Cospargete di parmigiano grattugiato . Disponete sul parmigiano delle fettine di fior di latte, tagliate a fettine e qualche cucchiaio di salsa.
Ripetete più volte l'operazione fino ad esaurimento delle melanzane, avendo cura che l'ultimo strato sia di salsa cosparsa di parmigiano. Mettete in forno già caldo a 180 gradi per mezz'ora. E servite la parmigiana tiepida o fredda. E buon appetito! Venerdì 13 dicembre, Santa Lucia. È il 348esimo giorno dall'inizio dell'anno, ne mancano 18 al termine. Il sole sorge alle 7:42 e tramonta alle 16:28. La luna si leva alle 14:34 e tramonta alle 5:28. Vista la brutta piega degli eventi bellici conseguenti alla guerra contro i turchi per il possesso dell'isola di Cipro, viene destituito il capitano generale da mar Girolamo Zane e sostituito dal provveditore a Corfù Sebastiano Venier. Le previsioni per domani: in prevalenza nuvoloso in pianura ed anche nelle zone montane. Saranno probabili deboli o debolissime precipitazioni sparse e discontinue, con burrasche di neve in quota. Temperature minime senza notevoli variazioni o localmente in aumento in pianura. Massime in generale diminuzione. In quota venti moderati tesi dai quadranti settentrionali.